Buongiorno, buon mezzogiorno telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo giovedì 1 settembre per aggiornarvi su tutti i fronti della cronaca, dell'attualità e della politica. Vi dico già che tanti sono i fatti di cronaca, poi ci sarà l'immancabile approfondimento politico. Non possiamo non partire dai temi del gas, ampio spazio poi alla mostra del cinema di Venezia. Abbiamo diversi collegamenti, quindi tanto da raccontarvi anche nella prima edizione di oggi, ma come sapete su tutto c'è la cronaca e c'è la nottata di paura vissuta in via Crimea a Padova, dove un uomo armato si è barricato in casa. La cronaca di Chiara Gaiani. Abbiamo sentito dei colpi di pistola, siamo in via Crimea. Sono state diverse le chiamate ricevute nella serata di mercoledì dalla centrale operativa dei Carabinieri di Padova. Colpi che provenivano da un appartamento, avevano specificato i cittadini. Una pattuglia si è diretta sul posto per le verifiche e immediatamente è scattato l'allarme dopo che l'uomo, chiuso dentro l'abitazione da cui sembravano provenire i presunti spari, si era rifiutato di aprire. In via Crimea tutto è tornato alla normalità ed è una mattinata come tutte le altre. Fino alla mezzanotte e mezza tutta questa strada è stata bloccata, è intervenuto un negoziatore dei Carabinieri e anche 2 nuclei di pronto intervento arrivati da Mestre. La strada è stata chiusa per diverse ore mentre sul posto iniziavano le trattative del negoziatore. Nel cuore della notte l'epilogo, con un blitz dei carabinieri che hanno fatto irruzione in casa, hanno disarmato l'uomo e lo hanno affidato alle cure dei sanitari. L'uomo è stato trasportato nel reparto di psichiatria dell'ospedale di Padova. Nessuna conseguenza per i cittadini del quartiere, di solito molto tranquillo, se non ore di ansia, paura e apprensione. Sull'episodio stanno indagando i carabinieri della compagnia di Padova che stanno conducendo accertamenti anche sull'esplosione dei colpi d'arma da fuoco. Ed è stata una notte difficile anche ad Asolo, siamo quindi nel Trevigiano, per una rapina poco dopo la mezzanotte che ha riguardato un bar della frazione di Casella. Un bandito armato di coltello si è fatto consegnare 600 euro, come ci racconta Lina Paronetto. A tarda sera ha fatto irruzione armato in un bar di Casella d'Asolo, facendosi consegnare dalla cassiera l'incasso della giornata e fuggendo poi a piedi. La rapina poco dopo la mezzanotte al caffè Manin, nell'omonima via in centro a Casella. Protagonista un individuo per ora senza identità che ha fatto ingresso nel locale pubblico incappucciato e armato di un coltello. Si è avvicinato minacciosamente al registratore di cassa, ingiungendo alla barista di consegnargli i contanti e con i 600 euro dell'incasso giornaliero ha preso la porta ed è uscito fuggendo a piedi nelle stradine della frazione e facendo perdere le proprie tracce, senza fortunatamente fare del male a nessuno. Sul posto immediato l'intervento dei carabinieri di Pieve del Grappa, che hanno raccolto la testimonianza della vittima e stanno ora cercando elementi utili anche dalle telecamere di videosorveglianza della zona per risalire all'autore della rapina. Nel Bellunese è in corso da ieri sera la ricerca di un 46enne della provincia di Ferrara, partito nel primo pomeriggio dal camping Eden di Falcade per una camminata e non più rientrato. Le squadre del soccorso alpino della Valle del Biois sono state allertate alle 20. Tommaso Munari, queste le generalità dello scomparso, ha i capelli castani, alto 1,80 m ed è di corporatura normale. Ieri indossava una tuta da ginnastica scura, scarponi e aveva con sé uno zaino. Chiunque lo abbia visto è pregato di contattare il 112, numero di emergenza dei carabinieri. Tra l'altro sul posto si stanno recando anche i nostri Fabio Fioravanzi e Stefano Bozzi per seguire appunto questa task force di soccorsi. Ed è stato un pomeriggio di disagi. Rimaniamo nel Bellunese ma scendiamo nel Feltrino occidentale, nella zona di Arsia. Alle 17:45 i vigili del fuoco sono intervenuti nella galleria di San Vito, quella che per intenderci collega il Feltrino con la Valsugana, per lo scontro frontale tra un bus turistico estero e un'autovettura che ha provocato il ferimento di 3 persone. I pompieri arrivati da Bassano del Grappa con i volontari del Basso Feltrino
Feltrino e successivamente il personale del distaccamento di Feltre, che era impegnato in un altro intervento, hanno messo in sicurezza i mezzi ed estratto dall'auto il conducente, che era rimasto incastrato. L'uomo e la passeggera dell'auto sono stati stabilizzati dai sanitari del SUEM e poi trasferiti in ospedale. Assistito dal personale del 118, anche l'autista del bus è rimasto leggermente ferito. Sul posto anche i carabinieri per i rilievi del sinistro. Il traffico è stato bloccato in entrambe le direzioni per consentire le operazioni di soccorso e quindi il traffico è stato deviato sulle vecchie scale di Primolano con inevitabili disagi. Così dunque nel Feltrino occidentale ad Arsie fortunatamente appunto non ci sono stati feriti gravi, avete visto la dinamica e lo scontro. Torniamo adesso sul tema dei temi, il caro energia che non sta guardando in faccia davvero nessuno. Questo l'ultimo grido di allarme che arriva dagli alimentaristi della provincia di Belluno. Abbiamo bisogno di soluzioni immediate. Qui c'è un sistema economico che pian piano sta sgretolandosi, soprattutto nelle medie e piccole attività. Sandro Lavanda, presidente degli alimentaristi di Confcommercio Belluno, espone le bollette arrivate in questi giorni agli associati che presentano cifre da capogiro. La voce del costo energetico è triplicato, la situazione è da allarme rosso, il punto raggiunto è di non ritorno. Lavanda è titolare di 3 attività, la sua testimonianza eloquente. Se questi saranno i costi anche in futuro, avrò quasi 50.000 euro in più all'anno di costi. Questo è un esempio, ma qui stiamo parlando di centinaia di attività, nel nostro caso qui a livello provinciale, che sono che hanno lo stesso problema. E sono in tanti che, valutata la situazione, stanno pensando di mollare l'attività per sempre. Una chiusura in bonis, cioè di azienda che non ha problemi di pagamento prima che l'aumento dei costi decida per lei. Oggi da Roma tutte le sigle del terziario hanno rinnovato al governo le loro proposte, dall'incremento del credito d'imposta all'ampliamento dell'orizzonte temporale per la rateizzazione delle bollette fino all'incremento della copertura offerta dal fondo di garanzia per le piccole e medie imprese. Sono momenti tragici, no? Per cui la politica deve trovare un punto di accordo, ma un punto di accordo immediato. Non valgono tutte le chiacchiere che vediamo qui nei telegiornali, nei dibattiti, eccetera. Dobbiamo fare in modo che questo governo trovi una soluzione immediata. Una soluzione immediata, questo chiedono gli alimentaristi della provincia di Belluno, ma ovviamente non sono soltanto loro. Vi do un aggiornamento rapidissimo di cronaca. Poco fa vi ho dato la notizia della scomparsa di quest'uomo di 46 anni della provincia di Ferrara. Ebbene, proprio in questo momento Tiziana Bolognani dalla redazione di Belluno mi dice che è stato trovato senza vita. È stato trovato senza vita, quindi in valle del Biois. L'ufficializzazione è arrivata, lo ripeto, proprio in questo momento dai carabinieri che stavano appunto supportando gli uomini del soccorso. Così dunque a Falcade. Allora, rimaniamo sul tema dei rincari energetici che sta ovviamente infiammando anche la campagna elettorale in vista del voto del 25 settembre e non potrebbe essere altrimenti. Buongiorno, ben ritrovato Andrea Martella, segretario del Partito Democratico del Veneto e candidato. Buongiorno Martella. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Allora Martella, dicevamo non possiamo non partire da qui e da questi rincari che galoppano sostanzialmente. Il prezzo del gas ha subito un arresto dopo la decisione, dopo l'annuncio perlomeno di Ursula von der Leyen, quindi si va verso un tetto europeo al gas, o così dovrebbe essere, però appunto l'emergenza resta. Ma guardi, io credo che vadano specificate innanzitutto 2 cose. L'impennata esponenziale del costo del gas e dell'elettricità deriva da un fenomeno speculativo e deriva dalle conseguenze della guerra di Putin in Ucraina. Seconda cosa, in questo momento c'è un governo dimissionario che non può svolgere tutti gli interventi che
avrebbe potuto svolgere un governo nella pienezza dei propri poteri. Se questo governo è dimissionario, lo si deve al fatto che alcune forze politiche, Forza Italia e la Lega e il Movimento 5 Stelle, hanno deciso di far cadere questo governo, tradendo quindi anche in Veneto i bisogni, le esigenze concrete di imprese, artigiani, commercianti che stanno vedendo incrementare così follemente i costi dell'energia da mettere in discussione le loro attività. E quindi è bene ricordare che se c'è uno tsunami di carattere energetico è stato provocato sulle famiglie e sulle imprese da chi ha deciso di far cadere questo governo. Questo è bene ricordarlo sempre, perché ogni discorso è utile che parta anche da qui. Per quanto riguarda un intervento del governo, io credo che sia necessario. Mi sembra paradossale che lo propongano quelli che hanno fatto cadere il governo, ma al di là della propaganda che fanno altri, credo che un intervento ci sia necessario, vada fatto presto e che sia anche previsto. Noi abbiamo fatto alcune proposte concrete ed efficaci. La prima la diceva lei prima: bisogna introdurre un prezzo al tetto del gas a livello europeo. C'è un Consiglio d'Europa nei prossimi giorni, Draghi ha la forza, l'autorevolezza, pur se non nella pienezza dei suoi poteri, di affrontare questo discorso. Bisogna inserire un tetto del gas a livello nazionale, un tetto del costo dell'elettricità a livello nazionale, bisogna rafforzare il credito d'imposta nei confronti delle aziende e bisogna introdurre agevolazioni per le famiglie con un contratto di luce sociale. Queste sono le proposte che noi facciamo subito, abbiamo messo nel piatto e io credo che siano necessarie per affrontare questa crisi fortissima che poi tocca la situazione dell'energia, si ripercuote sull'inflazione, quindi si ripercuote, come si può dire, sul carrello della spesa, cioè sull'economia quotidiana delle famiglie del Veneto. Senta Martella, questa manovra secondo lei va fatta con uno scostamento di bilancio o no? Perché anche di questo si sta parlando in queste ore. Bisogna mettere molte risorse a disposizione, bisogna anche aiutare le imprese, quelle aziende che hanno subito un danno da questa crisi di carattere energetico, cioè dell'aumento e quindi si è fatto riferimento al fondo di garanzia. Cioè ci sono alcuni interventi di sostegno immediato, ci sono degli interventi più strutturali che hanno bisogno di parecchie risorse. Credo che il governo stia valutando anche a livello europeo se è meglio agire nell'ambito di uno scostamento di bilancio, come ne sono stati fatti nel passato parecchi, a seguito della pandemia, o se muoversi nell'ambito di altri stanziamenti di risorse, anche per esempio agendo per avere gli extra profitti di tutte le aziende che in questo periodo hanno fatto guadagni molto alti. Anche questo problema, scostamento o no, è connesso al fatto che c'è un governo dimissionario e quindi va affrontato anche in chiave europea. Comunque un intervento è assolutamente necessario, andrà fatto nelle prossime ore. Oggi è stato convocato il Consiglio dei Ministri per fare una ricognizione sulla situazione e credo che nei prossimi giorni verrà convocato un Consiglio dei Ministri per approvare un nuovo decreto. Ecco, tornando al discorso che lei faceva prima, è inutile, lei dice, che i partiti che hanno mandato a casa a Draghi ora piangano sul latte versato e chiedano una tregua, se ho ben capito. Tra l'altro, di fronte alla proposta rilanciata da Calenda di ritrovarsi fra tutti i leader e quant'altro, lo stesso Letta dice sarebbe solo un cinema inutile. A me pare che ci siano delle forze politiche che stiano alla ricerca di visibilità e quindi facciano delle proposte che però, abbiamo detto, sono abbastanza inutili. Ci sarà un provvedimento del governo e nel governo sono rappresentate tutte le forze politiche perché è un governo di unità nazionale, quello che ancora esiste, e si valuterà quell'intervento. Noi abbiamo le proposte del Partito Democratico che sono già all'attenzione del governo. Non ho capito quali siano le proposte degli altri, sento che parlano di nucleare o di altre cose quando invece bisogna stare su interventi immediati. Parlare di nucleare significa buttare la palla in tribuna senza
senza produrre nulla. Noi abbiamo detto bisogna diversificare le fonti, aumentare l'indipendenza del nostro paese dal gas russo, che è dipendenza sempre voluta negli anni da Berlusconi, dalla Lega e da altri. Bisogna fare in modo di potenziare la produzione di energia dalle fonti rinnovabili, anche semplificando, come è stato fatto con ultime misure da parte del governo. Adesso sì, da parte di alcuni dire ci vuole un intervento immediato del governo stride un po', che un governo c'era, era meglio che rimanesse in piedi, e qualcuno invece l'ha tradito, non sulla base degli interessi nazionali o delle famiglie o del caro bollette, ma l'ha tradito sulla base di un calcolo cinico dal punto di vista elettorale, che io poi penso non darà nemmeno grandi frutti. Ecco, lei dice non penso che questo darà grandi frutti, e questa, diciamo così, è anche la scommessa, chiamiamola così, di Enrico Letta, che non a caso ha lanciato la propria campagna elettorale, non solo quella del partito, in Veneto, a Vicenza, dove è candidato. Letta che fa leva di fatto sui leghisti delusi, non solo sui leghisti delusi, sugli imprenditori, sulle persone che confidavano per l'appunto nel governo Draghi. È la strategia giusta? Secondo lei sarà monetizzata in Veneto? Il PD riuscirà a sorpassare la Lega? Poi tra l'altro questa mattina Adolfo Urso di Fratelli d'Italia, quindi casa centrodestra, ha detto a sua volta noi supereremo comunque la Lega. Lo ha detto anche Fratelli d'Italia, che è alleato. Ma allora io penso che manchino ancora circa 4 settimane al voto, che ci sono ancora moltissimi indecisi e che noi dovremo puntare nelle prossime settimane a convincere le persone ad andare a votare per il Partito Democratico. Noi crediamo di avere buone ragioni per farlo. La visita di Letta è riuscita benissimo l'altra sera, e anche la sua visita a Vicenza, dove ha incontrato imprenditori, sindaci, rappresentanti del terzo settore, si è parlato di PNRR, di transizione ecologica e appunto di caro bollette. E ho notato che c'è attenzione, e che in fondo il centrodestra, come ho detto in altre occasioni, è invece il fiato corto. Mi pare che la partita sia tra il Partito Democratico e Fratelli d'Italia, e noi spingeremo perché la nostra idea di Italia e del Veneto venga compresa come un'idea più credibile, più utile ai cittadini italiani e veneti, per la collocazione europea, per il sistema economico e sociale che proponiamo, per il tema dei diritti, delle libertà personali, per il tema della sostenibilità ambientale, tutte questioni che sono presenti nell'agenda dei problemi del Veneto, che meritano di essere risolte. Quindi io confido che il nostro lavoro possa essere un lavoro prezioso, utile, e che il risultato alla fine ci conforti di questo lavoro e possa fare in modo anche che il Partito Democratico sia il primo partito a livello nazionale. E questo lo vedremo con il risultato elettorale, ma credo che sarà anche per i cittadini un esercizio importante decidere dare un voto utile, e quindi segnalarlo perché possa contare a chi realmente si gioca la vittoria elettorale, o comunque un'alternatività in questo paese, e cioè il Partito Democratico. Grazie Martella, buon lavoro, buona campagna elettorale, e noi ovviamente ci aggiorniamo presto. Arrivederci, buona giornata. Grazie, buon lavoro a lei e a tutti. Andiamo adesso, ve lo avevo detto in apertura, a Venezia, e ovviamente a Venezia tirata a lustro perché da ieri sera è iniziata ufficialmente la 79esima edizione della Mostra del Cinema. Per noi praticamente sul red carpet o quasi c'è la nostra Anna Maria Parisi, che si trova con Lorenzo Maier e Mattia Pizzaia. A te la linea, Anna Maria, buongiorno.
Sì, buongiorno Cristian, a te, a tutte le nostre telespettatrici e telespettatori, come usi dire sempre tu. Pensavo che ti riferissi a me, che mi fossi tirata al lucido anch'io in occasione della Mostra del Cinema di Venezia, 79esima edizione, 90 anni dalla sua fondazione. Bellissimo questo parterre con il red carpet che vediamo finalmente dopo 2 anni di pandemia deprivato di quel bruttissimo muro. C'è tantissima gente che sta aspettando i suoi beniamini e addirittura muniti di scale. Non so se con le immagini di Mattia Pizzaio riusciamo ad inquadrare. La gente arriva qui non tanto con le sedioline perché si siede a terra dove trova posto, ma con la scala per alzarsi e poter farsi il selfie e chiedere l'autografo al suo beniamino o beniamina che sia. Eccoci con il nostro frontman dal Lido, Lorenzo Maier, e l'assistente personale di Lorenzo, Anita Lamon. Buongiorno Anita, buongiorno Lorenzo. Ciao Maria, buongiorno a tutti. Allora, il nostro frontman che questa mattina abbiamo già visto tutte le interviste che hai realizzato nei giorni scorsi, sia con la madrina Rocio e poi anche con la meravigliosa leonessa francese Catherine Deneuve, certo. E oggi chi è arrivata, Lorenzo, che tu hai già incontrato? Oggi è arrivata Cate Blanchett, la regina di questa giornata. 2 anni fa, in piena pandemia, è stata presidente di giuria. Quest'anno torna con un film in concorso che è tra i film più attesi, in cui sarà nei panni di una direttrice d'orchestra. Senti Lorenzo, tu sono anni e anni che stai seguendo la Mostra del Cinema, anche per noi da quando abbiamo iniziato a lavorare insieme. Qual è l'edizione che più ti ha colpito tra quelle seguite fino ad oggi? Beh, sicuramente l'edizione fatta in piena pandemia che la Biennale è riuscita a realizzare nel 2020 è stata un'edizione storica, perché nessuno ci credeva, invece il direttore Alberto Barbera, bravissimo, con il presidente Roberto Cicuta e tutta la Biennale, sono riusciti ad organizzare un festival che ha dato un segno di continuità e di possibile ripartenza, che ha prevaricato non solo il cinema, ma si è allargato un po' a tutta l'Italia e a tutto il mondo. Hai detto bene, infatti, che ha prevaricato oltre il cinema e ha comunque dato quella connotazione, ha ribadito la connotazione che ha la Mostra del Cinema di Venezia, cioè è internazionale. E qui in un caleidoscopio di colori, volti, nomi, lingue, perché appunto la mostra parla tutte le lingue del mondo, e ci ritroviamo anche con i fans che sono ritornati finalmente in prima linea, è il caso di dire. Abbiamo visto tante ragazze che sono arrivate con la valigia, col trolley al seguito, addirittura ci sono le Miss Influencer che abbiamo già intervistato e di cui vi proporremo nelle edizioni successive, anche con il TG della sera, e specchio di questi tempi abbiamo chiesto proprio a queste nuove Miss: ma chi vorresti conoscere, chi vorresti incontrare, qual è il tuo sogno? Sei pronto, Christian? Conoscere Giulia De Lellis, insomma, con tutti questi volti e nomi internazionali, attrici, attori e non soltanto registi. Davvero è un richiamo, un panorama mondiale che si apre anche a tutte quelle che sono le nuove tendenze, un modo anche per dire che il cinema, che deve continuare a vivere nelle sale, però si apre anche a pubblici diversi. Pensiamo per esempio anche qui alla Mostra di Venezia, che non è solo al Lido ma anche nell'isola del Lazzaretto c'è tutta una sezione dedicata al voir. Pensiamo anche alla campagna di promozione che è stata presentata proprio oggi qui da Venezia per valorizzare le sale, dal 18 al 22 settembre, 5 giorni in cui in 2200 sale di tutta Italia si potrà andare al cinema, vedere qualsiasi spettacolo nella programmazione al prezzo scontato di 3,50 €, quindi la tradizione e la novità insieme. Ecco, e alla sinossi di Lorenzo Maier, per gli amici Lollo l'ho detto, volevo aggiungere solo una brevissima postilla, che c'è anche l'opportunità di seguire in streaming sia i lungometraggi che i cortometraggi, che possono essere seguiti tra l'altro quest'ultimi gratuitamente. Ci sono anche 2 voci tra tutte, quella di Wim Wenders e di Gino Strada. Assolutamente sì, e c'è anche la possibilità
nel canale della Biennale e poi di seguire anche tutte le conferenze stampa per chi non potesse essere magari qui a Lido, però l'invito comunque è quello di venire in presenza, perché in presenza l'effetto è diverso. Sì, ecco. certamente per chi non potesse comunque recarsi qui, avere la fortuna, diciamocelo, di poter venire qui al Lido, ecco che c'è l'opportunità di essere presenti anche se soltanto con lo spirito, no? Ogni tanto vedi che faccio questi gesti strani perché dirigo il traffico, perché sennò la gente ci passa davanti. Poi Anna Maria, possiamo dire che appena detto, vedi, ecco. La polemica politica e il dibattito politico ha proprio avuto un effetto dirompente qui alla mostra, perché ieri pomeriggio il regista Mark Croesus del film Marcia su Roma, che ha inaugurato una delle sezioni che sono le giornate degli autori qui al festival, è un po' intervenuto a gamba tesa sulla politica italiana. A questo proposito, se sei d'accordo, possiamo vedere il servizio. Sì, allora servizio lì nello studio, poi se vuoi teniamo ancora in onda, Cristian, vedi tu, se no ti salutiamo. No, assolutamente, torniamo subito in onda, vediamo il regista francese, sentiamolo. Hai voluto rappresentare questo tuo lavoro? What did you want to show with this work of yours? Ci sono molti governi di destra in tutto il mondo e quello che abbiamo voluto mostrare è stato far vedere uno dei primi governi fascisti, come il fascismo è nato, come è sorto e come ha utilizzato il cinema per i suoi scopi e i suoi fini. E cosa pensa, visto che poi ci sono le elezioni anche di Giorgia Meloni, che parla spesso del fascismo? Per quello che riguarda la Meloni, a essere onesto, considero che sia pericolosa, perché lei parla del fatto che le minoranze, lei è contro le minoranze, ha tenuto questo discorso in Spagna in cui ha detto no alla lobby LGBT e sì all'universalità della croce. L'universalità della croce sono parole che utilizzavano i crociati nel 1100. Io non sono un elettore, quindi non voto qui in Italia, ma penso che lei sia estremamente pericolosa e che le minoranze non siano al sicuro. Eccoci qua, allora le minoranze non sono al sicuro, così diceva il regista nell'intervista che hai raccolto tu poche ore fa, Lorenzo. Insomma, la politica naturalmente, poi siamo anche, la fa, non dico da padrone, ma sbarca naturalmente anche alla Mostra del Cinema di Venezia, considerato che a breve si tornerà alle urne qui in Italia. Beh sì, la mostra è comunque un palcoscenico che deve tenere conto un po' di tutta quella che è la realtà, anche un po' il ruolo del cinema, che come diceva anche Alberto Barbera è una finestra sul mondo da cui vediamo tutto ciò che accade. La politica italiana è cambiando un attimo versante, ma restando un po' purtroppo sull'attualità. Ieri la cerimonia di apertura è stata contrassegnata dal discorso a sorpresa, dal videomessaggio di Zelensky, con il quale la Biennale ha voluto ancora una volta far sentire la propria voce, la voce della cultura a sostegno della pace e del popolo ucraino. Ecco, detto questo, adesso se sei d'accordo, Cristian, intanto grazie Lorenzo per questa precisazione, per questa nuova introduzione che ci hai rilasciato. Se sei d'accordo, direi, come hai visto, ci siamo spostati, abbiamo fatto 2 passi indietro. Andiamo a sentire questi ragazzi, da dove arrivano, cosa fanno, perché sono venuti dotati di scala. Io ti cederei il microfono, così ci avviciniamo. Ecco qua. Vabbè, le immagini. Ragazzi, scusate, ciao. Siamo in diretta. Siamo in diretta. Chi aspettate? Kate Blanchett, tutti quanti, credo, sì. Ah, Kate Blanchett, perché volete vedere proprio lei? Vai. Ha fatto tanti film in cui la riconosciamo come una grande attrice, quindi... E anche direttrice d'orchestra a questo punto, visto che vestirei i panni della direttrice d'orchestra. Esatto, sì. C'è qualche musicista anche tra di voi? O qualcuno che vorrebbe diventarlo? No. Da dove venite voi? Da dove arrivate? Zanetti, Spalla? Londra. From London? Yes. E voi? Brescia. Vicenza. Monza. Milano. Treviso. Quanto vi fermate? In giornata. In giornata. Da Londra no, però in giornata. Sorry?
not only for today. You stay here for one. No, just for Kate. Just for today. For Kate. Ah, ok, just for Kate, not only. Solo Okay. per Kate è Solo venuta per da Roma. Kate. Beh, solo questo meriterebbe una foto, un autografo, perché per Kate Sì, la Ronda. è vero. Speriamo. Ecco, allora ci spostiamo, buon Grazie divertimento. ragazzi, buona attesa. È vostra la scala qua? No, vediamo che. No, perché io sono curiosa. Vediamo chi è venuto. Forse loro parlano in inglese. Hello, where do you come from? No, sono italiana. Ah, italiano, ok? Sì, italiano. Italiane. E la scala? Chi aspettate? Tutti aspettano Kate Blanchett. Avete preparato uno striscione o qualcosa? No, niente. Solo la voce per chiamarla, la voce per chiamarla c'è. Ma e la scala siete venuti dotati? Tu sei con la scala, no? Nessuno. Beh, tu sei il fotografo. Beh, magari proprio perché sei il fotografo. No, vabbè. E insomma abbiamo visto questo spaccato e anche molto, come dire, divertente, no? Sapere che insomma i sogni non conoscono età. E Beniamini È anche un po' la riprova, la dimostrazione di come la Biennale in questi anni si sia molto impegnata per aprire il festival anche ai ragazzi. Ci sono più di 2500 giornalisti accreditati, ma che credo altrettanti ragazzi delle scuole di cinema che vengono qui per imparare il cinema e per vivere l'atmosfera, ed è bello vedere che questa atmosfera è tornata finalmente. Ecco. La mostra che quest'anno compie, come hai detto giustamente tu, 90 anni, ma l'edizione è solo, tra virgolette, solo la 79esima, perché in tempi di guerra ovviamente il festival ha dovuto interrompersi nella metà, e invece per la pandemia si è riusciti a dare continuità. Ecco, quello che avevano detto un po' i dirigenti, i responsabili della Biennale: se non avessimo avuto l'edizione del 2020 e del 2021 avremmo festeggiato quest'anno i 90 anni della mostra e solo l'edizione numero 77, invece siamo alla 79. Ecco, allora Christian, con tutte queste pillole, questi aneddoti, cosa dici? Cediamo la linea a Christian, Lorenzo? Certo, salutiamo Christian e tutti i telespettatori. Grazie Però noi ragazzi. ci rivediamo più tardi per un secondo collegamento. Assolutamente, grazie davvero Anna Maria, grazie a te e al nostro Lorenzo Maier, arbiter eleganziarum di questa mostra, che sono con Mattia Pizzaia. Ma torniamo subito seri, perché purtroppo c'è un aggiornamento di cronaca che arriva da Cessalto, me lo conferma la nostra Lina Paronetto. C'è stato l'ennesimo incidente mortale alle 11:26 in via Callonga. È stato investito un pedone, un uomo sui 30 anni. Questi sono i dettagli che al momento sappiamo, la notizia comunque è confermata. Quindi Cessalto, un uomo di 30 anni investito ed è appunto morto. Si tratta, se non vado errando, della 12ª vittima, forse la 13ª vittima sulle strade della Marca in poco meno di un mese. Una scia di sangue che veramente sciocca anche noi che siamo addetti ai lavori e che raccontiamo ogni giorno episodi di questo tipo. Quindi ovviamente tutti gli aggiornamenti nel corso di questa prima edizione. Ritorniamo su un altro fatto di cronaca che si è registrato nel pomeriggio di ieri. Ritorniamo nel veneziano, a Favaro, per un accoltellamento. All'apice di una lite ha aggredito l'amante in mezzo alla strada in pieno giorno a Favaro Veneto, accoltellandola fortunatamente in maniera non grave. Erano circa le 14 di ieri pomeriggio nei pressi del supermercato Maxi. A lanciare l'allarme alcuni passanti attirati dalle urla di richiesta d'aiuto della donna. Sul posto sono immediatamente intervenuti i sanitari del SUEM, che si sono presi cura della ferita, attualmente ricoverata all'ospedale dell'Angelo di Mestre. Le sue condizioni non destano preoccupazione, la prognosi è di una ventina di giorni. Tempestivo anche l'intervento delle volanti della questura, che hanno arrestato l'uomo per tentato omicidio. Le indagini appureranno i motivi che hanno portato all'accoltellamento, al momento non ancora chiari. Abbiamo ancora tanta cronaca, molti servizi che stanno confluendo da tutte le nostre redazioni, ma ci vediamo subito dopo la pubblicità.
Di nuovo in diretta per raccontarvi questo 1° settembre a Nord-Est. Stiamo raccogliendo le informazioni sul pedone investito in via Callonga a Cessalto, un uomo di circa 30 anni che è deceduto. Si tratta della 13ª vittima in un mese in terra di Marca, quindi una scia vera e propria di sangue. Tutti gli aggiornamenti mi arriveranno dalla nostra Lina Paronetto, che come sempre ringrazio, ma ritorniamo a Padova. Abbiamo aperto con Padova, con la serata ad altissima tensione vissuta in via Crimea, ma ci dà tutti gli aggiornamenti la nostra Valentina Visentin con Federico Cibotto. Buongiorno Valentina. Sì, buongiorno. Abbiamo qualche dettaglio in più su quanto è accaduto ieri sera in via Crimea e ricostruito puntualmente nel servizio della collega Chiara Gaiani. L'uomo che si è serragliato dentro il suo appartamento è una guardia giurata di circa 60 anni. Pochi dettagli sulla sua identità, su cui vige il massimo riservo, proprio perché si stanno conducendo degli accertamenti medici. L'uomo è stato trasferito al reparto di psichiatria, quindi i carabinieri stanno attendendo gli esiti degli esami a cui l'uomo è stato sottoposto, perché ancora non sono chiari i motivi per cui ieri sera si sia barricato in casa. I carabinieri sono intervenuti dopo che alcuni residenti hanno sentito dei colpi, dei rumori simili a delle esplosioni, e adesso appunto stanno continuando le indagini per capire effettivamente se l'uomo abbia sparato con la pistola che era regolarmente detenuta, che possedeva per la sua professione, e stanno cercando di capire se l'uomo abbia effettivamente sparato, dove abbia sparato, quanti colpi. Sono tutti accertamenti in corso in questi istanti, perché ovviamente ieri sera, nelle ore di alta tensione che si sono vissute, la priorità era far uscire di casa e mettere in salvo l'uomo e far sì che nessuno si potesse far male. Infatti è intervenuto il negoziatore dei carabinieri, che ha parlato per circa 2 ore, anzi più di 2 ore, con l'uomo, convincendolo alla fine ad uscire. Oltre al negoziatore sono intervenute le API, le aliquote di pronto intervento. 2 ore circa quanto è durato questo momento di questo lungo colloquio, che alla fine insomma tutto si è risolto al meglio e l'uomo è uscito ed è stato immediatamente portato all'ospedale per le cure. Questi gli ultimi aggiornamenti. Ovviamente se ci sono novità poi ve le racconteremo nelle edizioni serali dei nostri telegiornali. E Valentina, tra l'altro, ormai approfitto della tua presenza perché proseguono anche le indagini su un altro fatto di cui ti sei occupata nei giorni scorsi, la rapina in villa in via Asiago dello scorso 19 agosto. Esattamente, qui sta indagando la Polizia di Stato, la squadra mobile, si sta stringendo il cerchio attorno ai banditi, grazie agli accertamenti fatti dalla Polizia Scientifica, che era intervenuta nei minuti seguenti alla rapina. Pare siano state ritrovate tracce biologiche importanti che stanno portando gli inquirenti sulla pista esatta, la pista che gravita attorno agli ambienti nomadi. In un primo momento si pensava che i banditi potessero essere fuggiti all'estero, invece sembra che siano ancora in territorio nazionale. Quindi i prossimi giorni, le prossime settimane potrebbero essere cruciali per identificare i malviventi che, lo ricordiamo, non solo hanno rapinato gli anziani, ma si sono accaniti brutalmente e con violenza sulla coppia di anziani. La donna, tra le altre cose, anche gravemente ammalata, è stata colpita più volte al volto ed è stata portata in ospedale. Quindi insomma si spera che presto vengano identificati e che poi vengano anche consegnati alla giustizia. Valentina, grazie davvero per tutti questi aggiornamenti da Padova. Grazie a te Federico Cibotto, ma noi rimaniamo a Padova perché nuove telecamere anti-spaccio verranno posizionate nei quartieri della Città del Santo. Occhi elettronici contro lo spaccio di droga nei quartieri. In arrivo a Padova entro la prossima primavera 60 nuove telecamere di videosorveglianza. Grazie a 300.000 euro arrivati nelle casse comunali attraverso un bando del Ministero dell'Interno, Palazzo Moroni ha acquistato 60 dispositivi che verranno posizionati nelle periferie. Tra i luoghi ipotizzati ci sono sicuramente l'Arcella, Piazzale Cuoco alla Guizza e Paltana, dove ultimamente il fenomeno è cresciuto, ma anche zona Palestro, Montà, Torre e Mortise. La
decisione finale verrà presa dopo un confronto con la prefettura. Sulla sicurezza stiamo lavorando molto, ha assicurato l'assessore Diego Bonavina. Nei primi 5 anni di mandato la giunta Giordani ha installato circa 600 telecamere, portando Padova ad averne più di 800. E parliamo adesso di ladri di biciclette, un fenomeno crescente a Vicenza. Per quello c'è questa bicicletta qua, perché continuano a fregarne, per me, almeno se me la rubano non piango, quella bella la tengo a casa per andare in giro. Sì, tante volte, 2 volte. Sono stato anch'io oggetto di furto, che sia chiaro questo. Sì, però è così, si cerca di comprare dei buoni lucchetti e si cerca di stare attenti. Poi del domani 9 certezza, diceva Lorenzo Magnifico, giusto? Ecco. Quante volte gliel'hanno rubata? Una, basta e avanza. Lei la lega con la catena? Anche 2, una avanti, altra dietro. E lo stesso ruba. A loro è capitato e i dati su Vicenza parlano di almeno un furto di biciclette al giorno, basandosi solo sulle denunce che arrivano alla polizia locale. E ritrovarle diventa un problema. Per questo è nata una piattaforma online in cui il proprietario della bicicletta può creare una dichiarazione di proprietà delle 2 ruote inserendo dati utili a ritrovarla. Si chiama Marcatura Bici, il nuovo servizio, Vicenza tra i primi comuni ad adottarlo, che consente di registrare la propria bicicletta senza moduli cartacei. In caso di furto o smarrimento, il sistema permette di rintracciare il proprietario essendo il database disponibile a tutte le forze di polizia. Inoltre la bicicletta non sarà più identificata tramite codice fiscale del proprietario, ma tramite un codice alfanumerico legato quindi al mezzo, rendendo più agevole la vendita o la cessione della bici. La registrazione avviene tramite SPID o carta d'identità elettronica e una volta caricati online i dati della propria 2 ruote basta recarsi in uno dei bicipark della città per la marcatura. Questa la cronaca, ma veniamo ai dati del Covid e non solo quelli del Covid, perché come sapete i fronti aperti sono diversi. Covid, che è un po' un argomento scomparso da questa campagna elettorale, ma continua ad esserci e i numeri lo dicono, insomma, nonostante non siano i numeri anche solo di un mese fa. 2.513 nuovi casi nelle 24 ore in Veneto, la distribuzione è un po' quella solita in termini di proporzioni tra le diverse province. Se guardiamo ai ricoveri ospedalieri sono in costante diminuzione, 671 in area non critica, 31 nelle terapie intensive. Il delta decessi, diciamo i decessi registrati nelle ultime 24 ore di persone positive al Covid sono stati 5. Questa è la fotografia e sapete che si innesta in questa fotografia il nuovo disegno normativo regolatorio del governo, questa nuova circolare ministeriale che va verso la riduzione delle quarantene, ma ci dice tutto e ci aggiorna sui dati veri, scientifici, e questo lo sottolineo il nostro professore Massimo Guerriero, biostatistico, epidemiologo all'Università di Verona. È sempre un piacere, professore, buongiorno. Buongiorno, grazie a voi per l'invito. Ecco professore, abbiamo detto di questi dati, abbiamo scattato questa fotografia in Veneto, al Veneto, come le sembra? Ma la fotografia l'avete descritta correttamente, la situazione è una situazione tutto sommato abbastanza tranquilla, ma come ho scritto qualche settimana fa sull'Arena di Verona, dobbiamo fare attenzione perché non siamo a quota zero come circolazione del virus, quindi una ripresa repentina, forte, magari dovuta ad una nuova variante, potrebbe far in pochi giorni schizzare i numeri verso l'alto. Non ci preoccupano tanto i numeri del contagio in quanto tali, ma ci preoccupano perché sappiamo che sui grandi numeri poi le ospedalizzazioni, le terapie intensive e le mortalità riprendono a galoppare. Ecco, come sempre lei ci ha preparato proprio il minuto secondo, perché ha terminato poco fa di elaborarle, quindi la ringrazio doppiamente, le slide che fotografano un po' la situazione generale, sono sempre molto chiare. Cominciamo da questa, professore.
Come al solito iniziamo dalla situazione globale, però invece di farvi concentrare sempre sulla parte destra del grafico vorrei guardarlo assieme a voi globalmente, perché il grafico in alto, dove ci sono le frecce, ci sono i punti di massimo delle varie ondate che abbiamo osservato, però ci terrei a sottolineare questo aspetto, cioè che sicuramente noi dovremo attenderci una prossima ondata, perché il virus ce l'ha insegnato e lo si vede benissimo da questo grafico, quindi una serie di onde che sono abbastanza cicliche, e quindi siamo molto curiosi e un po' allertati dobbiamo essere per capire cosa succederà nel prossimo autunno. Quindi ci sarà una sesta ondata? Verosimilmente sì, per i motivi che ormai ben conosciamo, perché è un virus che ci ha fatto capire che non risente tantissimo della temperatura calda, ma che invece continua ad andare avanti ad ondate successive, in modo particolare quando arriva il freddo e tendiamo a vivere più al chiuso che all'aperto, e ancora di più ad assembrarci in luoghi chiusi più che in luoghi all'aperto. La situazione italiana. Lei dice non ripartiamo da zero. Non ripartiamo da zero, questo è un messaggio importantissimo e fondamentale, perché tutte le volte che siamo ripartiti da zero, quasi zero, abbiamo fatto in tempo ad accorgerci che il virus stava riprendendo. Ogni volta, siccome la sua diffusione di tipo esponenziale ormai lo abbiamo capito, quindi ha una forte accelerazione, tutte le volte che una funzione esponenziale non parte da zero ma parte da livelli più alti, ha bisogno di poco tempo per esprimere valori molto elevati. Questi grafici invece, professore, parlano dei ricoveri e delle terapie intensive. Sì, questo sono dei grafici che parlano del nostro Veneto, e vorrei anche qui far notare come alle ondate della diffusione nel grafico in alto in viola sono corrisposte quelle dei ricoveri e delle terapie intensive, ma in proporzione inferiore. Ma se badate bene alla linea viola continua, che sta a indicare la percentuale, il numero di persone che hanno deciso di fare il booster, il primo o il secondo, vediamo appunto che questa linea viola è sistematicamente sempre più in basso, cioè a dire che la vaccinazione continua ad avere un effetto, e questo effetto è tanto maggiore quanto più continuiamo a vaccinare le persone fragili in termini di prima o seconda dose relativamente al booster, quindi complessivamente terza o quarta se vogliamo. Chiarissimo. Questo invece... Professore, parlano della situazione globale, europea perlomeno. È la situazione europea fondamentalmente. Lo presentiamo spesso questo grafico a conferma di quello che vi dicevo prima e delle necessità di continuare la campagna vaccinale. Ci fa vedere che se la diffusione del virus in Italia è del tutto analoga a quella degli altri paesi europei e dell'Unione Europea in generale, la mortalità italiana continua a restare la più alta, e siccome sappiamo che il vaccino protegge dalla malattia grave e quindi torto collo anche dall'evento fatale, noi dobbiamo restare fortemente concentrati sul vaccino. Sul vaccino che sappiamo arriverà probabilmente la versione aggiornata approvata verso la metà di settembre, ma sono troppi 15-20 giorni per attendere quel vaccino, quindi le persone che debbono fare il booster perché fragili, vuoi per età o vuoi per comorbidità, non debbono attendere il nuovo vaccino, ma devono correre immediatamente a farlo. Perché anche quello presente, quello disponibile sul mercato è efficace sostanzialmente. Lo abbiamo capito, io ho sentito dire in una qualche trasmissione della non efficacia del vaccino, questa ovviamente è una follia, perché i numeri l'hanno ampiamente dimostrato che nel momento in cui abbiamo superato una certa quota di persone vaccinate in Italia ma anche nel mondo, la malattia grave e la mortalità sono crollate. Ecco, professore, io andrei già a questa slide perché tocca tutti i punti. Prepararsi all'autunno-inverno, oggi è il 1° di settembre,
ci siamo lasciati alle spalle un agosto per certi versi in chiaroscuro, con ovviamente le vacanze e tutto quello che abbiamo visto, ma insomma tanti punti interrogativi, tanti nodi che da qui ai prossimi giorni, alle prossime settimane verranno al pettine, e il Covid per l'appunto è uno di questi. Non se ne parla più di tanto per tanti motivi, non fa parte di questa campagna elettorale, ma insomma come lei ci ha dimostrato c'è e continuerà a esserci in una forma minore rispetto a quella del passato, perché le vaccinazioni sono servite ovviamente, però insomma non è una partita chiusa. Questa slide è molto importante. Sì, peccato che non faccia parte di questa campagna elettorale, perché il governo che verrà insediato invece dovrà occuparsi immediatamente di Covid. Evidentemente già da adesso, dal mese di settembre, bisogna tenere alta la sorveglianza sui principali parametri, quindi diffusione, ospedalizzazioni e mortalità sono quelli da non perdere d'occhio, ma le nostre istituzioni lo stanno facendo. Insistiamo con la questione del vaccino abbinato a quello dell'influenza, perché sappiamo che se il distanziamento sociale, se l'uso delle mascherine, se la detersione delle mani dovesse venire un po' meno, anche l'influenza darà il suo contributo negativo durante questo inverno. E con riguardo alle misure aggiungerei anche, e lo abbiamo inserito nella slide, la possibilità di tenere arieggiati i locali. È chiaro che questo cozza un pochino con le problematiche energetiche che stiamo affrontando in questo periodo, ma non potremo rinunciare alla reazione dei locali, specie dove ci saranno assembramenti o comunque più persone presenti nei locali, immagino le scuole, gli uffici, proprio a partire dalle prossime settimane. Diciamo che assisteremo ad un altro cortocircuito perfetto. Da un lato chi chiede di chiudere le scuole perlomeno un giorno alla settimana per risparmiare sull'energia, e poi la reazione dei locali che comunque dovrà essere fatta. Quindi sono due cose che veramente cozzano da un certo punto di vista. Sì, guardi, abbiamo avuto dimostrazione dai numeri, dimostrazione scientifica, quindi direi giù le mani dalle scuole, giù le mani dai nostri ragazzi che hanno pagato fin troppo, quindi che vadano a scuola il più possibile, ed eventualmente dovremo trovare il modo di pagare le bollette energetiche degli istituti scolastici. Questo è un messaggio importante che arriva appunto da un epidemiologo, ma soprattutto da un accademico che si occupa appunto di formazione. Altro tema che vediamo velocemente, ma che esiste, che c'è soprattutto in Veneto, in alcune zone del Veneto, è questo del West Nile. Professore, nelle ore scorse la stessa Regione del Veneto ha accelerato su alcune misure, suddividendo tra l'altro la regione in aree gialle, rosse e quant'altro. Sì, il Covid ci ha lasciato un'eredità e quindi anche una metodologia che si è verificata efficace con il colore delle zone. Vedete qua nella parte sottostante della slide che di solito in effetti questo virus viaggia su numeri molto più bassi. C'è un'eccezione con riguardo al 2018 che ha mostrato numeri del tutto analoghi a questi che stiamo vedendo nel 2022. Questo virus passa dalla zanzara all'uccello e dall'uccello alla zanzara, è arrivato qui dall'Africa, dall'Uganda in modo particolare, grazie appunto agli uccelli migratori. Sappiamo che può il virus infettare l'uomo o altri animali come il cavallo, ma per fortuna, salvo in rarissimi casi, non passa da uomo a uomo, e quindi questa è una buona notizia. Salvo in alcuni casi, abbiamo detto, quando si tratta di trasfusioni di sangue o di trapianti d'organo, o appunto la mamma lo può passare al nascituro o finché in gravidanza o attraverso il latte materno, quindi bisogna fare un po' di attenzione. La stragrande maggioranza dei casi è asintomatica, l'80%, il 20% mostra sintomi simili influenzali, e quindi evidentemente quando abbiamo sintomi analoghi a quelli dell'influenza, bene è fare un test per dare una paternità a questo virus. La forma grave di questi 20% riguarda solo un caso ogni 150-250 persone che vanno incontro
ha decesso in un caso ogni 1500-2500 persone. La diffusione, la vedete lì rappresentata in mappa, riguarda una parte, diciamo, della pianura padana e a nord della pianura padana, come dicevamo, con numeri che di solito sono più contenuti. Quindi bene si fa in Veneto a mettere subito in campo delle forti azioni contro la diffusione del virus. Come vi dicevo, qui non c'è vaccino, ce n'è solo uno per i cavalli, non c'è un trattamento e quindi l'unica arma che abbiamo a nostra disposizione è quella di proteggersi con riguardo alle punture di zanzara. Badate bene che se una persona è infetta dal virus e viene appunto da una zanzara, il virus non passa alla zanzara e le persone che sono più a rischio, abbiamo visto la stragrande maggioranza dei morti, più dell'85% dei morti riguarda gli anziani e i grandi anziani, e quindi raccomandiamo in modo particolare dall'imbrunire alla mattina a queste persone di proteggersi dalla nostra zanzara autoctona. E poi è importante tenere sorvegliata la diffusione del virus anche per una questione di sanità pubblica, nel senso che laddove nelle aree geografiche in cui c'è la diffusione del virus o si trova anche una sola persona contagiata del virus, bisogna fare il controllo su tutte le sacche di sangue, perché abbiamo visto che il trapianto può essere una forma di passaggio del virus da uomo a uomo. Le chiedo in ultimissima battuta, professore, l'altro fronte, il terzo, è quello del vaiolo delle scimmie. Da questo punto di vista che aggiornamenti ci può dare, così volanti? Ma no, per quanto riguarda il vaiolo delle scimmie, noi sappiamo che si sta diffondendo in particolare tra gli uomini che hanno rapporti omosessuali e dopo bisogna fare molta attenzione alle pustole che ci sono sulla cute, perché sono fortemente infettive. Appunto, non appena la presenza di pustole sulla cute, di recarsi immediatamente al pronto soccorso per le cure del caso, e quindi perché anche gli indumenti o le lenzuola possono essere punti di trasmissione del virus. Un aspetto che secondo me non è stato chiarito è forse il vaiolo delle scimmie può essere contratto anche in forma asintomatica? Può essere contratto in forma asintomatica, però nella maggior parte dei casi questo virus presenta appunto stati febbrili, ma in modo particolare queste pustole sulla pelle, che sono tante e diffuse anche generalmente. Ecco, e quindi qua cosa bisognerebbe fare? Accelerare sulla vaccinazione, vaccinare chi non ha già l'antivaiolo, che cosa? Beh, è chiaro che la strada del vaccino è la strada maestra, e dopo bisognerebbe raccomandare a quelle persone che hanno dubbio di andare a fare i relativi test e quindi restare opportunamente isolati. Ecco, quindi abbiamo messo in fila le tre questioni sanitarie del momento: Covid, West Nile, vaiolo delle scimmie. Diciamo che dovrebbero essere temi, professore, da prendere in mano anche in questa campagna elettorale. Secondo me sì, in modo particolare, come vi dicevo, il Covid, perché sicuramente in autunno ci darà dei grattacapi. Ecco. Professore, grazie davvero, insomma lei è sempre molto schietto finora, diciamo che da 2 anni a questa parte, devo dire, non ha mai sbagliato nessun tipo di previsione, anche perché, lo ricordo a chi è a casa, lei è un biostatistico, quindi studia i numeri fondamentalmente, biostatistici che all'inizio non c'erano nei vari comitati, nelle varie task force del Covid. Forse se ci sarebbero stati, dico bene? Ma ne hanno inserito una collega ad un certo punto, ma è stata in comitato credo 2 settimane e poi ha abbandonato. Appunto. Professore, grazie davvero, buon lavoro.
Grazie a voi e spero di aver sbagliato la previsione per il prossimo autunno. Lo speriamo anche noi, ma mi sa che qua. Grazie mille. Allora, noi dobbiamo ritornare a Venezia da Anna Maria Parisi per la mostra del cinema. Ci stiamo occupando in questi minuti del dramma che si è consumato questa mattina a Cessalto, dove un uomo è stato investito e ha perso la vita. Sul posto si sta recando la nostra Francesca Bozza. Poi avremo un collegamento con Bassano, parleremo di commercio alle prese con il caro bolletta e parleremo anche di malattie rare. Ci collegheremo con Belluno. In attesa di tutti questi collegamenti torniamo su uno stop, rimaniamo in ambito sanitario, che fa discutere lo stop al fumo anche all'esterno delle sedi dello IOV. L'Istituto Oncologico Veneto spegne simbolicamente l'ultima sigaretta. Da oggi, 1° settembre, sarà infatti severamente vietato fumare anche all'esterno in tutte le aree di pertinenza aziendale. Nelle aree interne all'ospedale, negli automezzi dell'ospedale già lo era, non si può fumare, ma non si potrà fumare nemmeno in tutte le aree esterne pertinenti alle strutture dello IOV, quindi sia Busonera, Castelfranco, Schiavonia, Torre della Ricerca, Palazzo Santo Stefano, quindi operatori, visitatori, tutti quelli che a qualunque titolo entreranno nelle nostre aree non potranno fumare. Questo fa parte anche non solo della normativa, un'applicazione della normativa, ma fa parte anche di quella che è la realizzazione della mission dello IOV, che è quello di promuovere stili di vita che prevengano anche, tra le altre cose, l'insorgenza del tumore. La finalità di questo nuovo regolamento è di garantire il diritto alla salute e alla protezione contro i rischi correlati al fumo dei cittadini che accedono alle strutture sanitarie, combattendo sia il fumo passivo e promuovendo anche percorsi per smettere di fumare. La direzione sanitaria sta attuando una serie di iniziative per aiutare le persone a orientarsi verso i centri per la dissuasione dal fumo o verso altri percorsi che gli aiutino a smettere di fumare. Quindi spegniamo le sigarette e cerchiamo di condurre stili di vita che siano positivi. La normativa per i trasgressori al divieto di fumo, la sanzione amministrativa consiste nel pagamento di una multa da 27,50 € a 275 €, raddoppiata se la violazione è commessa in presenza di una donna in gravidanza, di lattanti o bambini fino ai 12 anni. Sanità, ma anche temi ambientali. Uno su tutti, la Marmolada, che come sapete in quest'estate 2022 è stata teatro di una strage dopo il distacco del Serraco. Tappa sul ghiacciaio per Legambiente, una zona che sta morendo con la perdita in un secolo del 90% del suo volume. Facciamo il punto. Nessuna salita possibile sul ghiacciaio della Marmolada, ma il punto di osservazione scelto dalla carovana di Legambiente in quota con gli esperti del Comitato Glaciologico Italiano racconta il suo stato di agonia. Io l'ho visto un ghiacciaio sempre più ridotto, risicato. La montagna è sempre bella, ma questo gigante di ghiaccio sta sparendo a vista d'occhio. Gli scienziati del Comitato Glaciologico Volontari, che ogni anno misurano 100 ghiacciai sulle Alpi, confermano come non ci sia più tempo da perdere. Tutti i ghiacciai in questo momento sono in una fase di fortissimo ritiro e la Marmolada in particolare ha registrato in poco più di un secolo una diminuzione del 90% del suo volume e più del 70% della sua area. Il ghiacciaio della Marmolada è destinato a sicura morte, tempo di vita stimato 15 anni, spiegano gli esperti che hanno notato un'accelerazione dei fenomeni di fusione negli ultimi 10 anni. Dagli anni 50 noi abbiamo perso quasi 50 metri di spessore di ghiaccio e quel che è importante osservare è che se consideriamo il periodo 1950-2010
1/3 del ghiaccio se n'è andato in questo arco di tempo e i 2/3 di questo volume sono scomparsi solo negli ultimi 10 anni. Negli occhi di tutti le tragiche immagini del distacco del 3 luglio, costato la vita a 11 persone, appassionati della Marmolada, donne e uomini che la montagna la amavano e conoscevano. Nessuno vi è più salito da quel tragico giorno, ma i dati forniti da aeromobili e satelliti permettono di ricostruire l'accaduto. Per quanto riguarda le cause scatenanti, sicuramente la temperatura molto alta, quindi questo vuol dire una grande produzione di acqua di fusione che attraverso i crepacci è stata immagazzinata in questo piccolo ghiacciaio sospeso, e quindi il peso dell'acqua, la pressione sulla superficie basale, tutta una serie di altri fattori combinati insieme di fatto hanno determinato l'esito finale, che è stato quello del collasso. Una massa che si è staccata franando sulla via normale, il tutto in un minuto. Il fronte era abbastanza ampio, quindi è stato molto difficile evitarla, e quindi sono stati investiti in pieno. Poi ha percorso un altro chilometro e mezzo, e dopo 2 chilometri e 300 metri circa si è arrestata appena sotto il pian dei fiacconi. L'evento tra l'altro è stato misurato dai sismometri, quindi la quantità di energia che è stata liberata era significativa, e corrispondente a un terremoto di magnitudo 0,6. Così dunque in Marmolada. Cambiamo decisamente argomento. Vedo che è collegata, la saluto e la ringrazio, Deborah Dell'Ongo, che è responsabile del Centro Servizi Malattie Rare Cadore Comelico, che ci illustrerà una bella iniziativa che terrà banco nei prossimi giorni. Ma più in generale, Deborah, innanzitutto buongiorno, vorrei partire dalla tua esperienza, se vuoi raccontarcela, e da che cosa nasce proprio la vostra esperienza e quindi questa iniziativa che fra poco ci racconterai. Prego. Buongiorno a tutti, intanto grazie per questa opportunità. Allora, tutto nasce perché io sono una mamma di un bambino speciale, un bambino con una malattia rara. Da qui nasce tutta la mia esperienza personale. Dopodiché, dalla mia esperienza personale, il Centro Servizi Malattie Rare di Padova, insieme a un'iniziativa che nasce da un progetto proprio stanziato dalla Regione del Veneto, che si chiama Marare, unendo queste due forze abbiamo cominciato a costruire dei gruppi di automutuo aiuto, dove le persone e tutte le famiglie con dei bambini o qualsiasi familiare affetto da malattia rara, perciò noi le chiamiamo le persone fragili, non si potessero più sentire da soli. E qui abbiamo dato proprio il via a questo grande progetto. Che è una vera e propria task force, Deborah. Perché vi vede impegnati con anche le istituzioni del territorio, state facendo realmente rete. Sì, abbiamo creato una grande rete, perché secondo me questa è molto importante. Fino a poco tempo fa nessuno ne parlava, era un tabù, e ancora adesso nelle nostre valli, io le chiamo, c'è tanto silenzio in tutto questo. Secondo me non va fatto, non bisogna star zitti, anzi bisogna parlarne, perché più se ne parla, più si fa gruppo, più si fa rete, più ci si sente uniti, e nasce appunto tutta la nostra grande squadra. In questi giorni, da quando è stato, adesso dopo verrà illustrato l'evento del 9 di settembre, da quando è stato messo fuori questo evento sono stata contattata da tantissime persone, perché una cosa che voglio ricordare è che nel Bellunese, nella provincia di Belluno, siamo 1500 persone affette da malattia rara. Questo secondo me è un dato che ci deve far pensare molto, perché è altissimo. 1500 persone con una diagnosi già fatta, e le persone che in questi giorni mi hanno contattato, tante stanno aspettando una diagnosi.
però vuol dire tanto e ci deve far tanto pensare. Sono numeri impressionanti questi, Deborah, perché parliamo di 1500 persone solo nella provincia di Belluno, fondamentalmente, provincia che ha raggiunto, tra l'altro, che è scesa sotto quota 200.000 residenti proprio quest'anno, quindi sono numeri tutt'altro che rari. Benissimo, bravissimo, tutt'altro che rari, ma purtroppo non se ne parla. C'è tanta, come posso dire, io ho scoperto, appunto essendoci dentro, che c'è tanta vergogna ancora da parte di tante famiglie. Non vogliono parlare perché hanno paura di sentirsi diversi, e quello che voglio fare io, il mio obiettivo invece è far sì che più ne parliamo, più ne ci sentiamo uniti, e nessuno si deve sentire diverso e nessuno si deve sentire raro, perché questo è l'importante, specialmente crescere i bambini facendoli sentire speciali, ma non rari. Tra l'altro questa è una battaglia che è iniziata in provincia di Belluno con Franco D'Alegrave, se non sbaglio. Vorrei citarlo perché è giusto dare a tutti il loro, anche il loro merito, che si è battuto sempre come un leone per il riconoscimento di queste malattie. Ora appunto è riuscito a fare rete anche lui su tutto il territorio, e tu di fatto rappresenti i genitori del cadore del comelico, e a loro stai dicendo di fatto: non vergognatevi se il vostro bambino ha una malattia appunto rara, quindi che non rientra magari nemmeno negli standard, occupiamocene insieme. Sì, allora io devo solo ringraziare Franco perché è il mio palo portante, nel senso che mi ha fatto scoprire un nuovo mondo, perché con lui stiamo portando avanti questa iniziativa e questo progetto. Con lui ci siamo alleati e lui fa parte appunto responsabile di Belluno. Io Belluno Alto, perché purtroppo, nel senso, i Belluno ecco, il Belluno è una Alto realtà complessa, è una realtà molto complessa, perché la montagna non ci sono servizi, invece in città ci sono molti più servizi, ma noi questo siamo un po' esclusi, veniamo automaticamente esclusi, quindi abbiamo deciso di unirci in questo progetto, però io seguo il bellunese alto e lui il bellunese basso, se così possiamo dire. Arriviamo all'iniziativa di venerdì. Ci dovrebbe anche essere, non so se è riuscito a collegarsi, comunque lo citiamo, Luca Gaccione. Luca Gaccione non riesce a collegarsi, probabilmente c'è qualche problema, ma chi è Luca Gaccione? Dicelo tu, Deborah, e che cosa farà? Allora, Luca Gaccione io l'ho voluto in questa serata perché per me è una persona molto importante, molto umile. Oltre a questo è un master istruttore della scuola italiana di pizzaioli e vive qua a Pieve di Cadore, e quando ho deciso di fare questa serata per raccogliere tutti i fondi per questo gruppo di automutuo aiuto, per me era molto importante ci fosse lui. Appena io gli ho parlato di questo progetto, lui ha aderito con molto entusiasmo e ha detto assolutamente sì, ti aiuto. Oltre a lui, sempre della scuola italiana, ha voluto al suo fianco Paolo Priore e Fabio Sebastiani. E quindi lui tratterà, mentre io ho organizzato tutto quello che è l'evento burocratico, però tutto l'evento, lui mi ha affiancato per tutto quello che è la pizza, perché secondo me la pizza è un piatto che fa una rete, anche quella una rete con mette tutti d'accordo. Allora Deborah, ti interrompo solo un minuto perché è riuscito a collegarsi Luca Gaccione. Eccoci qua, buongiorno Gaccione. Le chiedo, perché dobbiamo collegarci velocissimamente con Venezia, con la mostra del cinema, ma vado subito al dunque. Lei è uno dei maestri pizzaioli d'Italia sostanzialmente, e perché si è messo a disposizione per questa iniziativa? Guarda, Deborah, tanto buongiorno a tutti, è un piacere essere qui con voi. Quando Deborah mi ha contattato non ho esitato nell'accettare con grande entusiasmo questo progetto, primo perché lo sento in prima persona, perché è un progetto nobile
e sono anch'io papà di un ragazzo che ha una malattia rara, e quindi sentirmi coinvolto in questo progetto mi ha illuminato e mi ha dato grande entusiasmo, tenendo conto poi che io arrivo dal mondo della pizza, perché sono responsabile dati all'interno della scuola italiana pizzaioli. È stato un attimo quello di coinvolgere la mia scuola nell'andare a portare nella convivialità di una serata, nella condivisione di un progetto così importante, il prodotto pizza, che non può che essere per tutti un momento che permetterà di, attraverso la condivisione delle famiglie, di noi genitori, di capire come affrontare spesso le malattie su tutti quelli che sono gli aspetti problematici. Non so, Deborah, io ho avuto problemi con il collegamento, ma noi qui in montagna abbiamo un sacco di problematiche legate al territorio e affrontare una malattia rara spesso è complicato, sia per la difficoltà di diagnosticare in tempi brevi il problema, sia per gestire la burocrazia, ma soprattutto per gestire semplici azioni come l'inserimento di un bambino in un contesto di scuola. Tutto questo ci permetterà in una serata così importante di condividere e non sentirci, tra virgolette, soli in aspetti che sono per noi tutti difficili da affrontare. Allora, ripetiamolo, Gaccione è stato davvero efficace, molto sintetico, è andato subito al nocciolo della questione, quindi è importante fare rete sulla questione delle malattie rare, lo è soprattutto in una provincia decentrata come quella di Belluno, dove ci sono tante specificità territoriali, quindi l'appuntamento, lo diciamo, è venerdì 9 settembre in sala polifunzionale Comune di Valle di Cadore. Quindi chi vuole avere delle informazioni vi trova dove? Su Facebook, online? Deborah? Ci trova su Facebook, c'è Centro Servizi Malattie Rare, oppure c'è la mail centroservizimalatierare.belluno@gmail.com, oppure al numero di telefono che è in tutte le locandine 329 02 12 606, che è il mio personale. Grazie davvero, noi Grazie a voi di questa ovviamente opportunità. ci teniamo in contatto per capire anche come andrà questa serata. Grazie Deborah Del Longo e grazie a Luca Gaccione. Grazie davvero anche per la vostra testimonianza. E noi ci colleghiamo, torniamo a collegarci con la nostra Anna Maria Parisi e Mattia Pizzaia, che si trovano adesso all'interno della mostra del cinema. Anna Maria. Sì, buongiorno Christian, siamo in un altro dei cuori pulsanti della mostra del cinema di Venezia, in quello che è il famosissimo e noto hotel pluristellato del Lido di Venezia, che da sempre ospita attori, registi e tutti i cast che fanno parte di questa mostra meravigliosa che porta il nome di Venezia e del Lido di Venezia in tutto il mondo. E qui siamo in una delle sale di questo famosissimo albergo, dove viene allestita, vedi, questa mostra fotografica, questa semipermanente, diciamo, per tutta la stagione, presente con tutti i nomi di chi ha preso parte alla mostra del cinema di Venezia, quindi di chi ha fatto fisicamente la mostra del cinema di Venezia. Vediamo se possiamo rendere questo collegamento interattivo, Christian. Accanto a Matt Roth, riconosci l'attrice che è alle mie spalle, che tu hai avuto modo di conoscere nel corso di uno dei nostri servizi durante l'Acqua Granda di Venezia? Oddio, Valeria Golino, mi ricordo le polemiche feroci di quella incursione. Mamma mia, mi hai sbloccato un ricordo, Anna Maria. Esatto, infatti. Hai visto? Funziona così. E poi abbiamo Tony Servillo, quindi di fronte a me abbiamo anche un inedito Raul Bova con i baffi e un regista d'Italia, uno dei registi d'Italia, mattatore Carlo Verdone, quindi Stefano Accorsi, Ambra Angiolini e tantissimi altri attori e attrici. Quindi questa è la mostra fotografica che sarà presente per tutta la stagione in occasione dei 90 anni dalla fondazione della Mostra del Cinema di Venezia. Adesso vi accompagno fuori con Mattia che ci segue, eccolo qua.
Andiamo fuori, siamo fuori l'albergo e qua c'è il nostro mare del Lido di Venezia, un po' in tempesta come il tempo di oggi, velato ma sempre con temperature piuttosto alte. Vicino a me Lorenzo Maier che ci stavi aspettando per questo secondo collegamento. Aspetta Lorenzo che vengo da questa parte, ecco qua. Allora, stavo illustrando a chi ci sta guardando da casa la mostra fotografica presente per tutta la stagione con i nomi e i volti dei protagonisti che si sono avvicendati nel corso di queste 79esime edizioni della Mostra del Cinema di Venezia. E chiederei di poter venire qui davanti a noi. Perfetto, è il nostro ospite. Buongiorno e benvenuto Don Davide Milan. Lo presenti tu Lorenzo? Monsignor Don Davide Milani, lo conoscono tutti, per cui non dobbiamo presentare il presidente della Fondazione Ente dello Spettacolo. Vi chiederete cos'è la Fondazione Ente dello Spettacolo? È la voce della Chiesa italiana nel mondo del cinema, quindi un grande esperto di cinema, ha fatto tantissime mostre, conosce tutti gli addetti ai lavori, è veramente una bellissima persona, una persona importante di quel trofeo che ci può dire in che momento è il cinema italiano. Ecco, aspetta, io vengo qui al centro per praticità, così faccio un po' da collante. Beh, anzitutto grazie del saluto, grazie a Lorenzo delle parole belle che hai voluto usare per me. E siamo qui, ecco, Fondazione Ente dello Spettacolo che quest'anno compie 75 anni, rinnova l'alleanza con la Mostra Internazionale di Arte Cinematografica. Siamo qui con un grande spazio all'Hotel Excelsior dove siamo appunto un luogo di incontro, una piattaforma di incontro con tutti quelli che amano il cinema, con coloro che fanno il cinema. Stamattina ad esempio abbiamo parlato del film di apertura di ieri sera, White Noise di Baumbach, direttamente con il direttore artistico della Biennale Alberto Barbera. E la Chiesa sta in questo luogo perché il cinema racconta l'umano, racconta le tensioni dell'uomo, racconta la ricerca di speranza, racconta i problemi del mondo. L'importante di questi tempi è porre le domande, abbiamo bisogno di porre le domande per esplorare il tempo che viviamo. Siamo in un tempo abbastanza acritico in cui assumiamo tutti i dati del reale senza cercare di capirlo. Ecco, il cinema ha questo potere di sollevare domande e quindi la Chiesa c'è per raccogliere queste domande e mostrare la risposta. Ecco, nella funzione... Ci regali uno scoop, chi vedrà martedì da voi, martedì prossimo? Con anticipazione. Sì, uno degli impegni che facciamo tradizionalmente qui a Venezia è l'assegnazione del premio Bresson. Cos'è il premio Bresson? È l'unico premio che la Santa Sede conferisce al mondo del cinema. Fondazione Ente dello Spettacolo, col patrocinio della Santa Sede, in particolare del Pontificio Consiglio della Cultura e del Dicastero delle Comunicazioni Sociali, assegna ormai da 22 anni il premio Bresson. Quest'anno avremo un ospite straordinario perché il premio è stato conferito al maestro Hirokazu Koreeda, grande maestro del cinema, uno dei più acclamati, giapponese, che fu qui a Venezia 3 anni fa per i film di apertura, La Verità, e ha vinto il Festival di Cannes con Affare di Famiglia. Assegneremo a lui il premio Bresson e poi conosceremo le motivazioni. Viene apposta per voi, giusto? Non è qui in programma, la mostra viene per voi. Certo, arricchiamo il programma della Mostra del Cinema con questo maestro che portiamo noi, ma non è l'unico maestro che appositamente viene a Venezia per noi. In queste ore è presente tra di noi Christophe Zanussi, che vinse Venezia, fu presidente di giuria a Venezia, l'abbiamo portato dalla Polonia perché insieme a Famiglia Cristiana, che compie 90 anni, gli stessi anni della mostra, verrà premiato. E porteremo anche Edgar Reitz, il terzo grande maestro che viene appositamente per Fondazione Ente dello Spettacolo, insieme a Giornate degli Autori, che qui a Venezia presentò la sua grande opera Heimat, questa serie televisiva quando ancora non c'erano le serie. Ecco, grazie. Allora ringraziamo Don Davide Milani, la lasciamo andare perché sappiamo che lei ha molti impegni, e ringraziamo anche i militari che hanno atteso il nostro collegamento. Grazie Don Davide. Buona mostra. Certo, buona mostra a tutti quanti noi, anche a lei. Grazie Don Davide. Lorenzo, allora, lo so che adesso faccio una richiesta a Mattia.
che non è proprio consona per quanto riguarda insomma le luci eccetera. Però Mattia, se ti vuoi spostare un attimo, facciamo vedere anche a chi ci sta seguendo da casa dove ci troviamo esattamente. Ecco, sarà un po', come dire, ci troviamo dove è nata la mostra. Esatto. Perché la mostra è nata qui, su questa terrazza. Arrivarono il 6 agosto del 1932, ricordano le cronache dell'epoca, ben 1000 spettatori di una mostra che poi nel suo programma ebbe per tutte le giornate dal 6 al 21 agosto del 1932 ben 25.000 spettatori, di cui 17.000 paganti e tantissimi veneziani. Ecco perché la mostra è la mostra dei veneziani, anche se magari molti veneziani dicono non ne facciamo parte. Assolutamente sì, perché i veneziani magari un po' si lamentano, però sanno che la mostra è parte di Venezia, è una bandiera che dobbiamo difendere, una delle ultime qui al Lido, perché il Lido si è spogliato purtroppo di tante cose, per cui porta a costo anche magari di qualche piccolo disagio nella quotidianità di questi 10 giorni, porta una grande risonanza. Vogliamo anche farvi vedere Anita e Fulvio che sì, facciamo vedere i nostri tutti i giorni a casa vostra e a casa nostra. Grazie anche appunto ai servizi che realizzi tu, quindi ringraziamo Fulvio, il cameraman, e Anita che comunque è una grande e validissima collaboratrice per quanto riguarda i servizi che vediamo in onda. Sì, assolutamente. E quindi dal mare quasi in burrasca, un po' tempestoso dell'Eccelsior, a questo punto saluterei i nostri telespettatori. Vuoi darci tu qualche anticipazione per questa sera, Lorenzo? Questa sera a Kate Blanchett, l'abbiamo detto, domani tutti sintonizzati perché c'è il primo film italiano in concorso, Luca Guadagnino, che ha un rapporto particolare con questa mostra e con il suo direttore Alberto Barbera, perché pensate che quando Luca Guadagnino 20 anni fa non era il regista che è oggi conosciuto in tutto il mondo, fu proprio Alberto Barbera a scoprirlo e portarlo qui a Venezia. E noi l'anno scorso qui, tu ed io, ci siamo visti insieme al direttore proprio da questa terrazza, dalla terrazza dell'Eccelsior, con l'allora madrina, che ha portato fortuna anche a lei. Ieri ha compiuto gli anni, infatti gli abbiamo mandato gli auguri per messaggio con un po' di nostalgia, chissà che non ci faccia qualche sorpresa, magari siccome è una persona di cinema, non nelle vesti di madrina, ma magari verrà nelle vesti di spettatrice o a presentare qualche evento, perché ce ne sono veramente tantissimi in questi 10 giorni. C'è anche il nostro direttore, lo ricordiamo, Luigi Baciagli, presidente della Veneto Film Commission, che è protagonista e partecipe di numerosi panel, per cui c'è pane per tutti i gusti. Allora Christian, hai domande da studio? Diversamente ti restituisco la linea. Ti restituiamo la linea? Assolutamente. Anna Maria, solo una battuta. Abbiamo capito che dobbiamo tenerci buono Lorenzo Maier, perché conosce davvero tutti. Sì. Assolutamente. Beh, infatti non a caso l'ho presentato come il frontman dei nostri collegamenti, e se mi permetti io mi allargherei un po' di più, il vero sindaco del Lido di Venezia, Lorenzo Maier. Per carità, la carriera politica è incompatibile con quella giornalistica, per cui facciamo il nostro lavoro e già cerchiamo di farlo nel migliore dei modi. Mai dire mai. Grazie Anna Maria, grazie Lorenzo, grazie Mattia. Buon proseguimento. Grazie, Mattia. Buon proseguimento a voi e grazie per questa eccezionale corrispondenza. Allora, noi però abbiamo ancora tantissimi fatti da raccontarvi. Tra l'altro vi mostro queste immagini che mi sta mandando la nostra Francesca Bozza. Questo è il luogo dell'incidente mortale di questa mattina a Cessalto. Siamo in via Callonga. È morto quest'uomo, classe 1988. Al momento non abbiamo altri dettagli. Francesca sta raggiungendo anche il sindaco Emanuele Cessalto. E poi appunto il tema dei temi, ne abbiamo già parlato, ma adesso entriamo nella pelle viva della questione del caro bolletta, del caro energia, con il nostro Alex Giuliano a Bassano per sentire l'umore nero, davvero nero in questo primo settembre dei commercianti. Buongiorno Alex, a te la linea.
Grazie per la linea, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Siamo a Bassano, nella sede della Confcommercio, per parlare di che cosa? Per continuare a parlare dei rincari, dei costi che riguardano gli aumenti in bolletta per quello che riguarda un comparto, quello appunto dei commercianti, che sta vivendo sicuramente un momento di grande difficoltà, ma parleremo anche di una forma di sensibilizzazione nei confronti dei clienti, nei confronti dei cittadini, perché cresce l'adesione a esporre sulle vetrine dei vari locali gli aumenti effettivi delle bollette in capo ai commercianti, quindi con un paragone fra le spese dell'anno scorso e le spese di quest'anno. Tante difficoltà, tante polemiche e un futuro che sembra destinato a essere ancora più critico. Ne parliamo insieme al presidente Paolo Lunardi, il presidente di Confcommercio Mandamento Bassano. Presidente, iniziamo a contestualizzare questa crisi, questa difficoltà, con una visione un po' dall'alto. Come stanno le cose? Perché si è arrivati ad affrontare dei costi e delle criticità così grandi? Innanzitutto, secondo noi i nodi sono arrivati al pettine, perché ormai da tanto tempo non si è fatta una riforma per quanto riguarda l'energia. Abbiamo detto di no a tutto, mentre l'Europa correva. Abbiamo detto di no ai rigassificatori, trivellazioni, piuttosto che la possibilità di avere energie alternative ma abbordabili, per poi non parlare che abbiamo fatto anche un referendum sul nucleare. Insomma, ci siamo staccati filosoficamente dal punto di vista dell'energia all'Europa. Mentre l'Europa corre dal punto di vista di innovazione energetica, noi siamo rimasti al bando. Lasciamo stare le colpe, perché poi a questo punto non abbiamo neanche più il tempo di riconsiderare. Certamente dobbiamo prendere assolutamente delle posizioni di riforme di profondità, al fine che davanti a una guerra dove che un unico fornitore di energia come il gas chiude il rubinetto, una nazione come la nostra che si approvvigionava completamente da un fornitore unico è andata in tilt. È andata in tilt anche per il fatto che siamo una nazione dell'Europa, all'interno dell'Europa, più indebitata di tutti. Ecco che i nodi sono arrivati al pettine e adesso pagheremo le conseguenze. Presidente, quanto profonda è questa crisi? Lei prima ci diceva il futuro sarà drammatico. Questa è una crisi profonda perché proprio per il fatto che noi una nazione lavora noi non siamo una nazione estrattiva, ma una nazione che lavora e manufatturiera. Abbiamo bisogno di energia, ma tanta energia, in proporzionale molto più energia degli altri paesi. E noi dovevamo pensarci prima. Ora ci lecchiamo le ferite e visti i numeri che sono arrivati la vediamo dura, ma non la vediamo dura solo noi commercianti, anche se noi saremo i primi probabilmente a rimetterci. Esatto, ma c'è una catena di effetto domino che sarà spaventosa. Lei parlava di numeri e allora cerchiamo di entrare nel dettaglio di questa crisi per cercare di capire e di far capire anche ai nostri telespettatori la portata di questa difficoltà che ha scavato e sta scavando un solco profondo tra quella che era la quotidianità delle famiglie, delle amministrazioni comunali, ma in questo caso parliamo dei commercianti, e la realtà che si sono visti ad affrontare, insomma, dopo questi mesi così complicati. Di che numeri stiamo parlando? Quanto profonda è questa crisi? Numeri alla mano.
Guardi, io le espongo soltanto i numeri del 2022, perché poi dall'avvento della guerra parliamo dell'anno in corso. Stiamo parlando di una media di gennaio, per quanto riguarda il megawattora, di 224,50. Ora, passando a febbraio 2011,69 fino ad arrivare al cambio, al raddoppio a luglio di 4,41 megawattora più o meno, per cui un raddoppio da gennaio. Quindi da gennaio, poi da marzo diciamo c'è stato un raddoppio, più di 400 euro a megawattora. Certo, c'è stato un incremento fino al raddoppio, che ce lo siamo visti a luglio, ed è stato pesante. E qui stiamo parlando di medie. Io le espongo soltanto il giorno come è stato trattato il megawattora al cambio, e soltanto il 29 agosto è stato trattato a 740,09, cioè da un gennaio a 224 siamo passati a solo il giorno di 29 agosto a 740. Considerate il fatto che noi un anno e mezzo fa, nel 2020, pagavamo 54,04 il megawattora. Ora i dati non sono opinabili. Da 54,04 a 740 di 29 agosto mi pare che ci sia un aumento giustificato. Lo ribadiamo per i nostri telespettatori a casa, quindi 54 euro a megawatt ora per quello che riguarda insomma gennaio del 2020 a più di 740 euro megawatt ora per quello che riguarda invece la giornata che abbiamo preso come campione del 29 di agosto, quindi da 54 euro a 740 euro. E da qui si evince che è un aumento talmente gravoso che tutta l'economia, io parlo per i miei associati, per il mio comparto che sono preoccupatissimo, ma tutta l'economia ne andrà e sta soffrendo. Ecco, questi i numeri per quello che riguarda l'energia elettrica. Per quello che riguarda il gas invece, parlando sempre del 2022, per cui stiamo ragionando nel periodo temporale del pre e post guerra, noi a gennaio si trattava, e anche qui in megawattora, di 86,909 euro. Ora, passando da giugno 105,152 a un agosto 232,658. Anche qui ragioniamo, se vogliamo, parametrizzando il gennaio 2020. Il gennaio 2020 eravamo a 16,46 euro al megawattora il gas. Considerate che anche il gas si misura con questa unità di misura. Ecco, anche in questo caso lo ricordiamo, lo ribadiamo, lo sottolineiamo, da 16 euro del 2020 a 252 euro che sono insomma quelli attuali. Questi sono dati inconfutabili che devono far pensare a tutti quanti, non soltanto i miei associati, ma ai cittadini, perché anche loro si leccheranno le ferite. Questo qua è il classico esempio che, a parte che sicuramente l'economia ne risentirà, e noi tutti stiamo facendo delle previsioni, che la classe media sta ormai scomparendo, perché i costi per una famiglia sono diventati esorbitanti. Presidente, siamo quasi in chiusura, le chiedo due battute. Una, cerchiamo di circoscrivere un attimo il discorso delle difficoltà, delle criticità all'area bassanese. I commercianti di questa zona, in proporzione, quanto stanno soffrendo? Che rischio concreto c'è? Stanno soffrendo né più né meno dei colleghi di tutto il resto dell'Italia. Abbiamo una montagna di telefonate che ci arrivano da tutti i colleghi, per cui la preoccupazione per
per come affronteranno il futuro. Ci stiamo mettendo in moto per riuscire a trovare tutte le soluzioni per agevolarli, però effettivamente davanti a questi numeri la vediamo veramente dura. Ecco, cresce anche l'adesione a una forma di sensibilizzazione più che di protesta da parte dei commercianti che hanno simbolicamente staccato la corrente nella giornata di ieri a mezzogiorno, ma che soprattutto sempre più numerosi stanno esponendo sulle vetrine il raffronto proprio fra le bollette dell'anno scorso e le bollette di quest'anno, per far capire ai cittadini concretamente di che rincari, di che surplus di costi stiamo parlando. Questa iniziativa la porterete avanti e soprattutto quanti commercianti finora anche qui nell'area bassanese stanno aderendo attivamente? Guardi, questa è un'iniziativa che abbiamo voluto promuovere in concomitanza con la conferenza stampa nazionale del nostro presidente Sangalli. Come ha detto bene lei, noi non volevamo fare una protesta, ma sensibilizzare la nostra clientela, che anche loro stanno naturalmente soffrendo, stanno passando le forche gaudine di questa sofferenza. Non vuole essere naturalmente una giustificazione di aumento prezzi, perché sappiamo benissimo che possiamo aumentare i prezzi, ma poi c'è un limite per cui il cliente non comprerà più, per cui noi dobbiamo ragionare soltanto per un eventuale aumento prezzi che ci permetta ancora di vendere. Qualora non riusciamo più, ecco il problema che ne parlavamo prima, ci saranno delle decisioni drastiche. Se non ci sono altre domande da studio, io direi che insieme al presidente di Confcommercio, Mandamento di Bassano, Paolo Lunardi, possiamo cedervi la linea, sottolineando che adesso arrivano i mesi autunnali, i mesi invernali, e quindi insomma lo scenario di fronte alle famiglie ma anche ai commercianti diventa sempre più complicato. Se non avete domande, a voi la linea. Grazie davvero Alex, questo è proprio il punto. Tra l'altro possiamo darvi questo aggiornamento che arriva da Roma: termosifoni accesi per un'ora in meno a partire da ottobre, con un grado stabilito in meno. Questo a quanto filtra da fonti ministeriali una delle misure che sarebbe stata annunciata dal ministro della transizione ecologica Roberto Cingolani durante la riunione del Consiglio dei Ministri. Le stesse fonti, questo è importante, escludono il ritorno alla DAD nelle scuole nell'ambito del piano di risparmio energetico. Era stato un annuncio che aveva un'ipotesi che aveva fatto discutere parecchio anche la politica, e di politica ci occuperemo subito dopo la pubblicità, perché si stanno collegando e mi stanno raggiungendo diversi ospiti. I temi sul tavolo sono tantissimi. Adesso il meteo e ci vediamo fra poco. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Benvenuti al meteo. Il mese di settembre inizia con un'atmosfera alquanto instabile. Avremo ancora qualche fenomeno sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la giornata di giovedì risulterà piuttosto nuvolosa, lo vedete. Al mattino avremo occasionali piovaschi sparsi, ma via via in esaurimento. In pianura non si escludono dei momenti più asciutti con schiarite al pomeriggio, mentre sui monti saranno possibili ancora dei rovesci. Temperature in locale calo, minime tra 14 e 20 gradi, massime invece comprese tra i 24 e i 27 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui molte nubi, nel pomeriggio qualche pioggia sparsa e qualche isolato rovescio o temporale. Temperature minime sui 17-19 gradi, massime sui 23-25 gradi.
Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui sarà piuttosto variabile, avremo maggiori schiarite che saranno però alternate a nuvolosità e a qualche acquazzone. Temperature minime intorno ai 15-17 gradi, massime sui 27-29 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, come sempre un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Di nuovo in onda il dibattito politico in questo primo settembre con la riunione del Consiglio dei Ministri in corso. Poco fa vi ho dato questa ipotesi che è quasi una certezza, perché parliamo di fonti interne a Palazzo Chigi. Il piano risparmi, termosifoni giù di 1 grado e forse spenti fino a novembre, così titola anche l'home page del Corriere della Sera. Tra l'altro, tra le tante proposte c'è quella solita dell'ora legale tutto l'anno, insomma se ne sta discutendo e partiamo da qui anche con i miei ospiti. Rimaniamo quindi sull'attualità. Pierpaolo Longo, buongiorno. Buongiorno Cristian, buongiorno candidato al pubblico. Di Noi Moderati, collegati via Skype, mi scuso per il leggero ritardo, Marco Griguolo, Azione Italia Viva, Monica Coin, Unione Popolare. Buongiorno. Grazie dell'invito, buongiorno. Coin, parto da lei. Cosa le sembrano queste anticipazioni che arrivano da Roma? Draghi ha battuto un colpo. Era da giorni che si chiedeva al governo di intervenire per l'impennata dei prezzi, che tra l'altro travolge anche i prezzi del paniere dei beni, dei generi alimentari, dei generi di prima necessità. L'inflazione ha avuto un'impennata proprio perché è agganciata all'oscillazione anche del mercato energetico. Allora, questa situazione fa emergere a tutti che il libero mercato dei prezzi dell'energia e dei settori di interesse generale produce dei danni molto seri, diciamo. Dalle privatizzazioni in poi si è puntato appunto sul libero mercato. Ecco, benvenuti nel magico mondo del libero mercato. Abbiamo una borsa energetica di Amsterdam, il cosiddetto TTF, che praticamente è il mercato libero dei titoli finanziari. Abbiamo una metà degli operatori di questo mercato che sono operatori commerciali, che quindi comprano e vendono le forniture, e l'altra metà sono puri speculatori, hedge fund, abbiamo futures, abbiamo derivati, contratti derivati, il meglio della speculazione finanziaria. E questa speculazione finanziaria si contrappone alla realtà precedente, che continuavamo ad avere una buona parte delle nostre forniture con degli accordi internazionali a lungo termine, e quindi un gasdotto che aveva una rotta ben segnata con un prezzo comunque fissato, gli accordi di Gazprom. La situazione della situazione internazionale ha sicuramente contribuito a peggiorare le cose, ma certo, non è l'unico fattore, bisogna dirlo. Innanzitutto bisogna partire anche da scelte sbagliate per quanto riguarda appunto la guerra, e quindi la nostra indipendenza internazionale, la nostra capacità anche di contrattare con i soggetti internazionali fornitori. Ma tutta l'Europa sta subendo il danno di questa situazione. Le liberalizzazioni che sono partite negli anni 90 e che sono proseguite galoppando dimostrano proprio che nel settore energetico non è proprio il caso di affidarsi al libero mercato. E quindi questa è una fotografia molto lucida, Coin. La vostra proposta qual è di Unione Popolare per superare? Allora,
Sì, si possono dare molte risposte anche immediate a questa situazione. Quella che sta dando il governo Draghi relativa ad un avvicinarsi a una specie di razionamento, anche se non si vuole usare la parola perché è l'antitesi del libero mercato, è una risposta che si avvicina a quella della Germania. La Germania da tempo sta rispondendo in questo modo, studiando un razionamento ragionato che ovviamente deve tenere conto dell'equità e della territorialità della distribuzione dei prezzi dell'energia, e sicuramente non è una buona cosa, e su questo, solo su questo, concordo con la linea del governo, di non procedere a indebitamento, cioè a finanziare con fondi pubblici queste speculazioni finanziarie, anche perché questo contribuirebbe ad aumentare i prezzi e anche ad aumentare le enormi ricchezze che si sono prodotte. E da questo punto di vista vedo un altro flop del magico governo Draghi, cioè il governo Draghi aveva messo comunque nella giusta direzione, ma in maniera insufficiente, una tassazione del 25% sugli extra profitti, e questo è l'altro tema, di incassare almeno 4 miliardi nell'immediato a giugno, e ne abbiamo incassati solo 1. È ora di procedere a riscuotere almeno quanto dovuto. Quindi fare sul serio sugli extra profitti di cui tanto abbiamo... Noi proponiamo una tassazione al 90% sugli extra profitti, non del 10%, e in più una nazionalizzazione del settore energetico per avere una vera indipendenza energetica, finanziare le comunità energetiche locali di autoconsumo. Provi a pensare in questo momento, se noi avessimo fatto la transizione energetica, ogni casa avesse un tetto con i pannelli solari dove si saremo di fronte ad uno scenario diverso, lei dice, saremo di fronte ad uno... tutti soggetti a non avere queste bollette pazze, comprese anche le imprese. Ecco, Griguolo, Draghi sta intervenendo, in queste ore si sta componendo il mosaico delle nuove misure, contemporaneamente si stanno studiando anche gli aiuti, la famosa agenda Draghi, però questa agenda Draghi rischia poi di terminare con la fine di questa legislatura che è arrivata al suo crepuscolo, e quindi si chiede che con il voto del 25 settembre gli italiani diano una grande risposta a quello che è stato fatto in questi mesi, e tutti stanno riconoscendo che il metodo Draghi sta funzionando e ha portato delle risposte ai cittadini e alle imprese, e quindi noi chiediamo che votando il terzo polo si riuscirà, avendo una buona base percentuale, di poter cercare di rompere questo bipopulismo e di tenere Draghi al governo, o comunque un governo che non sia a trazione populista e sovranista. Quello che ho appena sentito adesso è, mi spiace doverlo dire, ma non stiamo dando le giuste risposte al problema energetico. Bisogna sganciare il prezzo dell'energia prodotta dalle rinnovabili da quella ottenuta con il gas. Bisogna dare un taglio secco da 10 miliardi alle bollette, soprattutto per le aziende energivore. Bisogna immediatamente mettere, in cantiere il rigassificatore, nel senso di portarlo finalmente nella vera agenda e non con un dibattito sterile di sì e di no. E bisogna soprattutto cercare di contrattare con Bruxelles un tetto europeo al prezzo del gas. Queste sono, secondo me e secondo noi, le misure che devono essere portate avanti nell'immediato, perché stiamo assistendo a una crisi che non ha precedenti. Si parla di razionamento del gas, si parla di tagliare di un grado, di abbassare di un grado, o sentivo anche prima la proposta sulla DAD, quindi da lasciare i ragazzi dalle scuole, fuori dalle scuole un giorno a settimana. Sono misure drammatiche che hanno un impatto sociale molto molto forte. Noi dobbiamo dare delle risposte concrete ai cittadini e dobbiamo farlo con quello che sono le misure che abbiamo ad oggi. Si parlava prima della tassazione degli extra profitti, azione prima che il governo Draghi prendesse in mano la situazione, legiferasse sul punto, e avevamo anche noi proposto una tassazione forte e incisiva
per tutte queste aziende, queste imprese che stanno facendo degli extra profitti che non sono legati, come dire, a quanto stanno ovviamente fatturando, ma ovviamente alla crisi sociale, energetica che stiamo vivendo. Su questi temi, quindi caro bolletta, temi energetici sostanzialmente, alcune voci, tra queste quella di Calenda, chiedono una tregua perlomeno su questo punto. Ma è possibile una tregua a 24 giorni dal voto Longo? Lei che è un moderato, no? Come dice la lista per cui è candidato. Sì, noi siamo la lista di noi moderati che fanno parte del centrodestra, partito radicato proprio nella compagine di coalizione. E devo dire che purtroppo, sentendolo anche in questo momento, continuiamo a parlare coi se, coi ma e con gli erano. E noi siamo la lista del fare, cioè servono soluzioni concrete. Le famiglie domani, il primo del mese, si troveranno a pagarle le bollette, per cui extra profitti, le rinnovabili e quant'altro. Io cito soltanto il fatto che moltissimo del mondo privato è inchiodato alle autorizzazioni per ottenere le rinnovabili dovuto all'apparato burocratico. Io vorrei chiedere ai 5 Stelle, perché ancora io non ho trovato risposta, perché i rubinetti che hanno chiuso di tutte quelle stazioni di prelievo del gas sull'Adriatico, a 40 km proprio da Venezia, ancora siano chiusi. Abbiamo tutta una serie di iniziative che sono percorribili e fattibili, che però si perdono in una campagna elettorale che continua a parlare coi se e coi ma. Però tra 20 giorni è già troppo tardi. Io vengo da un settore che poi è quello sportivo, che sta già ragionando di chiudere le piscine a settembre. Settembre è oggi. Per cui questa... In Germania, per esempio, in Germania, già ci sono, esattamente, hanno già dato la notizia proprio oggi. Gli articoli di Padova e Rovigo di questa mattina, tra l'altro, confermano questo grande stato di crisi, e ricordiamo che lo sport è uno spaccato della nostra società, per cui è bello sentire il report di quello che è stato, di quello che si è sbagliato, ma forse è meglio lasciarlo alle spalle. È ora adesso di fare, e fare con azioni concrete. Quindi un'azione concreta potrebbe essere, Longo... Le bollette vanno tagliate del 50% alle famiglie e alle imprese, e dopo sarà lo Stato che andrà a rifondere con quei fondi quelle che sono le aziende. Quindi che un taglio a monte, evitando bonus, crediti e tutta una serie di iniziative che allungano purtroppo i mesi. E sulle trivellazioni le dice iniziare subito. Almeno riaprire i rubinetti di quello che abbiamo già, insomma, sono 40 milioni. Come Unione Popolare, di fronte a questa prospettiva che sta diventando anche sempre più concreta, trivellazioni in Alto Adriatico ormai non è più un tabù neanche questo? Sento dire che le soluzioni di Unione Popolare non sono concrete, sono fuori dalla realtà. Io credo che invece certe soluzioni siano lontane dalla realtà, ad esempio i rigassificatori. I rigassificatori, oltre ad essere ovviamente un danno ambientale, ma a parte questo, che comunque è un'altra emergenza che è molto concreta e non è irreale, fanno parte di questo sistema. Innanzitutto i rigassificatori, ad esempio di Piombino, non sarebbe pronto assolutamente, anche se si partisse oggi, per il mese di aprile e di maggio, e quindi lascerebbe scoperto l'immediato. Quindi stiamo parlando di cose che non hanno una immediatezza. Ho sentito proposte più concrete, che sono appunto le nostre, che forse non si è capito bene che cosa dicevo prima, cioè sganciare il prezzo del gas dal mercato dell'energia è sicuramente una soluzione anche per noi, anche perché l'energia elettrica ha due fonti, le fonti fossili e le fonti rinnovabili. La percentuale di energia prodotta da fonti fossili in Italia è superiore a quella delle energie rinnovabili rispetto a quelle degli altri paesi. Se noi sganciamo questo, l'energia rinnovabile avrebbe nell'immediato un suo mercato che sarebbe attivabile subito. Ricordiamoci che anche per effetto dei bonus 110%, che però il governo Draghi a proposito di burocrazia ha bloccato con il trasferimento dei crediti per le aziende, e se sì, noi ovviamente puntiamo su fondi pubblici per le comunità energetiche, ma nel momento si stavano creando delle soluzioni già rinnovabili che però sono collegate comunque ai prezzi generali. Allora sì, sganciare subito il prezzo dell'energia da fonti fossili da quello delle fonti rinnovabili e contrattare un prezzo del gas a livello di comunità europea, cosa che
per esempio è molto difficile per l'Unione Europea, che ha teorizzato il libero mercato assoluto, dire che adesso invece un mercato formato sulla formazione dei prezzi come regolatore è sbagliato e che quindi bisogna decidere. Quindi Coina, mi faccia capire, lei è per la nazionalizzazione dei colossi energetici? Certamente, ritornare ad un'autonomia energetica, perlomeno per una quota essenziale per il Paese, perché non sia soggetto a questi prezzi volatili, di rinazionalizzazione dei settori di interesse generale, ovviamente compreso quello dell'energia. L'acqua pubblica, l'energia devono tornare in mano. Quindi ritornare alla nazionalizzazione. Griguolo, sì, questa è una strada che la convince? Come? Griguolo, sulla nazionalizzazione. Sì, ma non convince, non è che prima tavola le proposte della collega di Unione Popolare, io dicevo semplicemente che per quanto riguarda le fonti rinnovabili, lo sappiamo tutti che non si possono, stoccare, e quindi non è una fonte che noi possiamo, avere ad uso e consumo ogni volta che vogliamo, e quindi dobbiamo avere un qualcosa di alternativo alle fonti rinnovabili, e questo nessuno lo spiega. Cioè, anch'io sono per le energie pulite e in casa mia mi sono fatto mettere i pannelli fotovoltaici, nel senso che ci credo in questa energia, ma oggi non ci permette di avere e di poter consumare l'energia di cui noi effettivamente abbiamo bisogno. Pensiamo a una casa, ma pensiamo alle aziende anche. Non mi convince quindi una nazionalizzazione nemmeno di queste imprese. Credo che ad oggi, vista la situazione emergenziale che stiamo vivendo, possa essere chiesto che venga messo un tetto al prezzo, ad esempio, del gas, ma sempre tenendo in considerazione il mercato in cui ci stiamo ponendo, che è quello tracciato anche dall'Unione Europea, senza ovviamente però fare un discorso che non vada incontro alle famiglie e alle imprese, e quindi ovviamente, come dicevo prima, fare subito, immediatamente, un taglio da 10 miliardi per le bollette, soprattutto per le imprese, perché poi questi soldi che noi andremo a mettere in questo taglio di queste bollette, se non lo facciamo oggi, avremo poi tutte queste aziende che andranno a chiudere e saranno tutte risorse che noi dovremo andare a mettere nella cassa integrazione, perché una volta che le aziende chiudono, poi noi avremo tante persone che non avranno. Che per il principio dei vasi comunicanti questa è una prospettiva. Tra l'altro il nodo, uno dei nodi cruciali, la data cardine è il 9 di settembre, quando si troveranno i ministri dell'energia europei, quindi ci sarà questo tavolo importante, si discuterà per l'appunto del price cap e poi ovviamente anche di sganciare i costi dell'energia elettrica dai costi del gas, ma anche qui comunque si preannunciano, va detto, tempi molto lunghi, perché se per il price cap si va probabilmente già in autunno, per la seconda questione, quindi scollegare i costi, si va l'anno prossimo. Questo è già stato detto chiaramente un po' da tutti i leader europei. Quello che vorrei capire, il tema collegato è quello degli aiuti, diceva Griguolo, quindi di quello che poi il governo metterà sul tavolo per le famiglie, per le imprese, e si discute molto da un punto di vista tecnico, ma la questione non è solo tecnica, è eminentemente politica, di uno scostamento di bilancio. La Lega, per esempio, Salvini chiede uno scostamento di bilancio da 30 miliardi di euro. Longo, la Lega è un vostro alleato, però insomma so che all'interno del centrodestra questa richiesta di Salvini non è percepita da tutti in maniera positiva, soprattutto dalla parte più moderata. Allora, diciamo che quando si crea debito, come diceva l'attuale appunto nostro il Premier Draghi, ho avuto un piccolo lapsus. No, sì, anzi, noi come Coraggio Italia l'abbiamo sostenuto fino alla fine, perché quando si hanno le idee chiare è giusto portare avanti quello che è un buon governo. Il debito si crea per fare debito buono, quindi investimento. Nel momento in cui viene fatto per poi farlo ricadere sulle future generazioni, bisogna fare una riflessione. Questa riflessione parte dallo studio di quello che è il bilancio di Stato. Come si diceva prima, il vero tema è l'urgenza. Non possiamo
possiamo permetterci di aspettare 2 o 3 mesi per andare incontro alle famiglie o alle aziende, che sono quelle che creano effettivamente lavoro. Sul discorso dello scostamento in effetti c'è scetticismo, perché dobbiamo andare a creare del debito difficile poi da recuperare, non sicuramente dalla nostra generazione, quando possiamo contare su altre risorse di più attuale risoluzione. Ecco, questa è la pratica che noi come moderati ci poniamo in essere, quindi capire quelle che sono le risorse disponibili e ripilotarle su quelle che sono le esigenze. Sperperare invece risorse con i bonus e altre metodologie, per non parlare poi del reddito di cittadinanza, che vanno a non efficientare questo genere di investimento, diventa fallimentare. Ecco perché forse è il caso di studiare quello che Quindi anche per questo Meloni, Fratelli d'Italia hanno in qualche modo reagito in maniera molto tiepida a questa proposta di Salvini, perché comunque Meloni, stando ai sondaggi, è in pole position per diventare la nuova premier e quindi non vuole in qualche modo sbilanciarsi troppo. Certamente, anche perché qui stiamo parlando sul futuro delle prossime generazioni, non stiamo decidendo qui e ora, anche se c'è l'urgenza dobbiamo fare dei provvedimenti che abbiano una prospettiva, non ai 5 anni di una legislatura dove purtroppo i politici sono abituati a ragionare, ma a 10-20 anni. Ecco perché il tema poi delle rinnovabili deve poi essere calcolato su questo. Se siamo arrivati ad oggi in questa situazione è proprio perché è stata mancata la programmaticità degli investimenti. E Coin, visto da sinistra, da Unione Popolare, uno scostamento di bilancio serve o non serve allo stato attuale? Allora, se si tratta di affrontare delle emergenze nazionali è logico che il governo può intervenire anche in questa direzione, ma io non sono d'accordo nemmeno io allo scostamento di bilancio. Innanzitutto lo scostamento di bilancio significa spendere soldi pubblici togliendoli agli altri servizi, alla sanità, alla scuola. Però mi permetto di dire ai colleghi che parlano di costi che quindi non debbono pesare sulle nuove generazioni che questo governo Draghi ha fatto un aumento delle spese militari di 13 miliardi, portando la spesa al 2% del PIL da 25 miliardi a 38, con 13 miliardi all'anno per le spese militari. Ora, questi 13 miliardi di spese militari non potevano essere spesi in una maniera diversa e sicuramente questa situazione delle scelte internazionali non è forse quella che ha fatto diventare ancora più aleatorio il prezzo del gas, visto che si tratta di scommesse in borsa e le scommesse in borsa non fanno riferimento alle scorte attuali. Ricordiamo che l'Italia al momento è uno dei più grandi esportatori di gas, perché anche noi abbiamo gli oligopoli che fanno speculazione in Italia. Ecco. E invece l'Europa sicuramente dovrebbe agire sul prezzo del gas, ma ripeto, mettere un tetto al prezzo del gas significa concordare a lungo termine e a livello internazionale con una posizione di autonomia che noi abbiamo perso proprio con le scelte riguardanti la guerra, in modo da bloccare questo mercato. Diciamo, lei dice è tutto collegato e poi... No, poi c'è anche un fattore che il gas naturale liquefatto, che è quello che adesso noi acquistiamo, è legato alle navi metaniere. Queste navi metaniere che vengono principalmente dagli Stati Uniti, che stanno facendo un grossissimo affarone rispetto all'Europa, stanno mettendo in ginocchio l'economia europea, che è una economia che è molto scarsa di risorse proprie e che quindi è legata all'approvvigionamento dall'estero. Quindi si inserisce il mercato americano legato a dei prezzi altissimi anche di trasporto e di stoccaggio come appunto i rigassificatori che sono quelli che fanno partire le navi da una destinazione e arrivano a quella dove c'è il prezzo più alto. Diciamo, Coin, ecco, per sintetizzare, voi contestate la radice della scelta, di fatto voi sareste contrari anche all'invio di armi in Ucraina sostanzialmente. Certamente che quindi sì. Quindi è tutto collegato per questo, dicevo. Sì, perché questa posizione
posizione che noi abbiamo avuto, e la von der Leyen io ritengo che sia anche irresponsabile, perché proprio 2 giorni fa, quando c'erano questi aumenti incredibili che abbiamo sentito anche dal presidente di Confcommercio, che ho ascoltato molto attentamente, che confermano i dati in mio possesso, la von der Leyen nel giorno in cui doveva cominciare a dire, anche per calmierare il mercato, che si sarebbe pensato a un tetto al prezzo del gas, ha cominciato a dire che dovevamo togliere i visti ai russi che venivano in Europa, quando nemmeno in Europa c'è un accordo da questo punto di vista, perché ci sono degli stati assolutamente contrari. Era proprio il caso in quel giorno di borsa diciamo impazzita fare un annuncio del genere, anche perché le scommesse sono proprio sul fatto che la Russia diminuirà ancora di più le forniture. Abbiamo ancora un po' di fornitura sia di petrolio che di gas dalla Russia. Coina, grazie. Chiarissimo. La von der Leyen non ha certamente creato una situazione... Chiarissimo, grazie Longo. Grazie, ecco, Coina. Longo, 30 secondi, poi Griguolo, poi pubblicità. Ma allora, si continua torno a dire, a parlare coi se e coi ma, cioè non è questa la soluzione. Torno a dire, un tema è l'urgenza. Il tema principale rispetto all'urgenza è la spesa delle famiglie italiane, e il terzo tema è poi quello di capire se il lavoro sarà garantito, perché lo dicevamo proprio in premessa, le imprese stanno a chiudere se andiamo avanti così, non si può pensare di parlare in perdita. Quello che forse stupisce è questa lentezza della macchina politica. Il tubo di carico del gas, scusate, non sono un tecnico, non sono un ingegnere, sarà chiuso fino al 3 di settembre. L'Europa decide... Il Nord Stream, esatto, grazie. Il 9 si riuniscono i ministri europei. Io chiederei maggiore celerità sotto questo aspetto. È per quello che noi come partito del fare cerchiamo le soluzioni concrete con le condizioni che abbiamo, perché qui il problema sono le famiglie, sono le imprese. Ricordiamo che le imprese generano lavoro e generano poi indotto e permettono alle famiglie di pagarsi la spesa. Leggevo questa mattina che siamo arrivati all'8,4 di inflazione, che è un'inflazione che non si vedeva dal 1985, ma non si sta fermando. Io credo che questa non sia la soluzione. Dopodiché termovalorizzatori o rigassificatori, secondo me, sono passi da fare proprio nell'urgenza. Griguolo, 30 secondi, poi andiamo in pubblicità. Prego. Anche meno cercherò, proprio perché si diceva prima, sono queste speculazioni da parte dei mercati, però poi dopo si è detto la Russia potrebbe tagliare le forniture, mi sono appuntato. Ecco, proprio per questi motivi noi dovremmo cercare di diventare più autonomi possibili nell'approvvigionamento del gas e di tutto quanto siano, come dire, la nostra parte di energie che poi dovremmo ovviamente dare alle imprese e alle famiglie. E questo io non sento mai il come, cioè siamo contro i rigassificatori, va bene, perfetto, e allora come ci arriviamo? Le rinnovabili abbiamo già spiegato che non possono essere la soluzione nel medio periodo. Come facciamo allora? Io prima ho delineato quelle che sono le proposte di azioni, non ho sentito altre proposte concrete e che possono essere attuate immediatamente, perché domani chiudono le aziende, domani le famiglie non arriveranno a fine mese, perché come si ricordava prima l'inflazione non la vedevamo così dal 1985, mi raccontava mio papà che nel 1985 i mutui avevano il 17% di interessi. Ecco, noi stiamo ritornando a quel periodo, vogliamo ritornare a quel periodo? Io credo che gli italiani non lo vogliano. Allora, vi do un flash, stiamo parlando di energia, di costi sociali, ma nella macro tematica c'è l'allarme climatico. Quest'estate abbiamo avuto diversi episodi eclatanti, abbiamo parlato anche nel corso di questa edizione del rapporto Lega Ambiente sulla Marmolada. Ecco, c'è stato un nuovo crollo in montagna, un distacco di roccia sul gruppo dell'Atemar, siamo tra Trentino e Alto Adige. Questa mattina alle 11 è partito un allarme alla centrale unica per le emergenze. Va detto che si è esclusa la possibilità di escursionisti coinvolti, quindi anche questo è un tassello, per qualcuno è il tassello in tutto questo mosaico. Noi ci rivediamo fra qualche istante, a fra poco.
Di nuovo in studio per il dibattito politico sono rimasti con me ovviamente Pierpaolo Longo, noi moderati, e poi collegati via Skype Marco Griguolo, Azione Italia Viva, Monica Coin, Unione Popolare. Sentirei Giorgia Meloni, che ovviamente è per il momento leader in pectore, restando ai sondaggi che potremo vedere ancora per 10 giorni più o meno. Giorgia Meloni che va all'attacco ma gioca anche in parte in difensiva, soprattutto sul tema che in qualche modo arrovella un po' l'opinione pubblica anche europea, quello del rischio fascismo. Avete sentito all'inizio di questa prima edizione le polemiche che sono esplose anche alla mostra del cinema di Venezia, dove è stato proiettato il film La marcia su Roma, le parole del regista belga, poi intervistato anche dal nostro Lorenzo Maier. Insomma, sentite cosa ha detto Meloni. Razzisti, Fratelli d'Italia sono razzisti, dopodiché non mi è chiarissimo questo concetto di solidarietà che ho visto in questi anni, in cui facevamo entrare decine di migliaia di persone, ma poi guarda caso nessuno si occupava di dove finissero queste persone, se finivano a spacciare in mezzo a una strada o se le donne finivano a prostituirsi per dare i soldi alla mafia nigeriana. Noi ci siamo occupati di questa gente, non se ne è occupato nessun altro. Alla sinistra interessavano le cooperative, non la solidarietà, e sono due cose molto diverse. E non vi fate prendere in giro sul tema della solidarietà quando vi dicono gli immigrati ci servono perché fanno lavori che gli italiani non vogliono fare. È falso. La verità è un'altra, la verità è che gli immigrati, soprattutto irregolari, fanno lavori, accettano lavori a condizioni che gli italiani non sono disposti ad accettare. Così Meloni, Coin, queste parole di Meloni e soprattutto le faccio la domanda diretta. Lei è una donna di sinistra, Unione Popolare rivendica di essere una forza di sinistra, di vera sinistra. Se fra un mese e mezzo Presidente del Consiglio fosse Giorgia Meloni, ci sarebbe un pericolo fascismo per l'Italia? E che cosa significa nel 2022 pericolo fascismo? Meloni e Fratelli d'Italia hanno fatto molta fortuna proprio sul discorso razzismo, e anche la Lega lo ha fatto, senza però mai andare alla radice dei problemi della marginalità e del degrado. E per quanto riguarda il fascismo, Meloni sta tentando in tutti i modi di tranquillizzare, diciamo, i propri elettori, e questa forse è una buona notizia per tutti, nel senso che la garanzia che quando si va al governo non ci trasformiamo nel ventennio è fragile, ma diciamo è ben auspicabile. Sarebbe grave se dicesse il contrario. Il problema è che sotto la pentola si fa fatica a tenere gli schizzi di fango, diciamo, di dichiarazioni fasciste che da assessori vari in varie regioni cominciano a trovare, diciamo, un po' di libertà. Ecco, io sono fondamentalmente antifascista, ma io credo anche i miei colleghi in studio, perché la Repubblica Italiana è antifascista e deve essere antifascista. La Costituzione ritiene che il fascismo sia fuori legge, quindi mi aspetto che tutti i miei colleghi dicano in studio che non siano, diciamo, e perfino da quelli di Fratelli d'Italia, che si ripudia il fascismo, perché è una cosa inaccettabile tornare a quel periodo, a quell'era di buio della democrazia. Ma io penso che il problema di Meloni sia diverso, non è tanto il fascismo, ma la proposta vecchia che Meloni continua a riproporre, le sue ricette. Il centrodestra ripropone i condoni di Berlusconi, il fatto che i parlamentari
debbano avere l'immunità. Siamo tornati a Berlusconi, a Schifani, alla Russa, siamo tornati a personaggi di 20 anni fa che si rifanno diciamo, l'immagine spacciandosi per nuovi con il centrodestra e con una stessa Meloni che è sempre stata in tutti questi governi, in questi 30 anni, che Comunque, ha votato le leggi Coina, le do la notizia. Il problema è più che altro questo, più che legato alla questione fascismo. Certo, la questione Coina, fascismo... Le do la notizia, una battuta ovviamente, che Berlusconi proprio in queste ore è sbarcato su TikTok per parlare ai giovani, e lo stanno facendo un po' tutti, va detto. E Griguolo ride. Perché ride Griguolo? Perché ho visto il video, è molto simpatico, molto divertente. Non ho quella verve che ha Berlusconi, ecco, un video con la verve. Ma anche Calenda mi pare sia sbarcato su TikTok. Con un messaggio diverso per portare come dire, un messaggio di cultura, di parlare di cultura, di politica, mentre ho visto questa mattina quello di Berlusconi mi sembrava più invece molto piatto, nel senso semplicemente una presentazione. Non so di che cosa parlerà, immagino. Senta Griguolo, lei è giovanissimo, quindi, ma in questa campagna elettorale i giovani non sono un po' assenti, un po' da tutte le parti? Sì, i giovani sono assenti, ci sono però tanti colleghi candidati che stanno facendo sentire la loro voce. Dico semplicemente una cosa per rispondere alla collega Coin: sono antifascista anch'io. Quello che ho paura della Meloni, avendo avuto i nonni soprattutto che tornavano anche dai campi di concentramento, che non so se sia tanto pericolosa la Meloni quanto le idee che propugna, e soprattutto diceva nel servizio che avete mandato in onda, la Meloni diceva la sinistra ha gestito, lei non ha mai gestito niente, la Meloni, quindi a me preoccupa il fatto che se dovesse diventare Presidente del Consiglio andrebbe a sfasciare i conti pubblici, una manovra che il centrodestra ha portato di oltre 200 miliardi. È più preoccupato dello sfascismo che del fascismo. Per usare le parole, sì, esatto, queste sono le parole perfette. I giovani devono ritornare al centro dell'agenda politica. Noi come Azione Italia Viva abbiamo fatto un programma in cui diciamo che da 20 a 25 anni si pagano zero tasse, cioè i giovani non pagano tasse, dai 25 ai 30 una riduzione del 50%. Questo perché? Perché solo in questo modo i giovani non sono tentati di andare all'estero. Io in primis fui tentato di andare a studiare e poi anche a lavorare all'estero, ho tanti amici e colleghi, faccio l'avvocato, che studiano, che lavorano all'estero, e questo ovviamente è stata una tematica che sempre ha influenzato, cioè il fatto di non sentirsi appagati, il fatto di sentirsi mai, come dire, davvero uomini quando escono dalle università, perché non riescono a poter essere indipendenti, perché devono sempre dipendere dai genitori. E quindi questa è una delle proposte. Tra l'altro le chiedo proprio una curiosità personale, Griguolo, le chiedo di rispondermi in 20 secondi se può. Lei è bellunese e a Belluno le forze politiche, le segreterie di partito non hanno fatto un gran lavoro, di fatto c'è il rischio che la montagna resti quasi del tutto senza voce, senza rappresentanti, vale anche per la provincia di Rovigo. La sua candidatura è importante, ma forse non è utile come buona parte delle candidature. Perché le segreterie di partito si sono dimenticate Belluno? Quello che è successo in altre, come dire, coalizioni lo lascio a loro. Io credo che il territorio bellunese, sono candidato, è un territorio molto complesso che necessita di risposte, come dire, chiare. L'altro giorno Brugnari, il sindaco di Venezia, ha detto che vuole una città metropolitana che vada da Venezia alle Dolomiti. Quanto di più sbagliato, sono territori così variegati che invece necessitano di avere una pubblica amministrazione attenta al proprio territorio. Quello che farò io, se dovessi essere eletto, sappiamo benissimo, come dire, che in un collegio comunale le possibilità sono basse, ma io combatto e sarò sul territorio e sono sul territorio giorno per giorno. Lo farò cercando di essere il megafono, di essere il portavoce del territorio nell'agenda politica nazionale. Questo è quello che chiedono i cittadini. Ho parlato con sindaci, ho parlato con tanti rappresentanti delle istituzioni, loro vogliono che la montagna torni ad essere protagonista. C'è un forte spopolamento, le infrastrutture, alcune sono ancora molto deboli, non si deve perdere questa occasione di poter riportare al centro la montagna. E Coin, di fronte a tutte queste emergenze, ne abbiamo messe sul tavolo soltanto alcune oggi, ci sarà spazio nel dibattito politico che verrà per i territori?
Io lo spero molto. Noi lo stiamo facendo anche perché le nostre liste cercano proprio di essere rappresentative delle lotte sociali nel territorio. Noi le liste le abbiamo dovute fare subito, abbiamo dovuto raccogliere le firme in un periodo molto difficile di Ferragosto, in pochi giorni, e avevamo già le liste pronte. Non abbiamo avuto precipitazioni dall'alto di candidati perché a parte ovviamente la candidatura di De Magistris, che ovviamente sarà in più circoscrizioni, giustamente, ma non abbiamo avuto problemi, litigi eccetera, proprio perché noi siamo radicati sul territorio, cioè noi rappresentiamo quelle lotte dal basso, fuori dal palazzo della politica, e le persone che candidiamo sono già conosciute. Certo. Io per esempio mi permetto di dire che questa continua riferimento ai sondaggi starei molto attenta, perché i sondaggi innanzitutto non hanno nulla di scientifico e spesso, anzi il più delle volte, si sono discostati dal risultato elettorale, e poi anche perché il risultato elettorale appunto deve essere espressione soprattutto delle persone che sono conosciute sul territorio, e poi si potrebbe avere qualche sorpresa. Sembra che le elezioni siano una specie di cosa in più. Insomma, i giochi non sono fatti, lei mi dice giustamente. Non sono assolutamente fatti. E condivide Longo noi questo. Abbiamo un radicamento sul territorio molto forte. Siamo in chiusura. E ci potrebbero essere delle sorprese. Condivide Longo? Io condivido e anzi faccio eco. Noi facciamo parte del centrodestra e siamo quella parte del centrodestra moderata e del territorio. Io ricordo che il nostro leader Luigi Brugnaro è sindaco della città metropolitana di Venezia. Il capolista con me che non arriva fino a Belluno. Ma io vengo da Asiago, per cui il territorio montano lo conosco bene. Voglio dire che le candidature fatte anche dal nostro centrodestra sono del territorio e si preoccupano del territorio. Quindi... Esatto, e il centrodestra poi a detta dei sondaggi governerà, per cui io esorto soprattutto i giovani che sono stati estromessi da gran parte delle scelte elettorali di avvicinarsi al voto, studiare i curriculi e le presentazioni dei candidati, e scopriranno che in noi moderati ci sono personalità giovani. La capolista al Senato nella nostra circoscrizione è Stefania Fochesato, vuol dire ex presidente della Città della Speranza, persone vere, concrete, che hanno fatto. Rappresentato. Questa è la vostra rassicurazione. Diciamo che forse anche i partiti più piccoli hanno avuto maggiori spazi di manovra proprio con i rispettivi territori, e questo ovviamente è un bene. Grazie Monica Coin, grazie davvero Unione Popolare, Marco Griguolo, Azione Italia Viva, Pierpaolo Longo, noi moderati. Siamo veramente alle battute conclusive. Vi ricordo solo quello che sta succedendo in Veneto in queste ore. A Cessalto l'incidente mortale questa mattina alle 11:30, si tratta della 13ª vittima sulle strade della Marca in poco meno di un mese, un uomo, un ragazzo classe 1988. Sul posto per noi Francesca Bozza, che questa sera ci racconterà questa ennesima tragedia sulle strade. Poi la notte di paura vissuta in via Crimea a Padova, ce l'ha raccontato Valentina Visentina. Le indagini sono in corso. Fortunatamente questo uomo armato è stato immobilizzato dopo ore di trattativa da parte dei carabinieri negoziatori. Poi avete visto l'accoltellamento all'esterno del supermercato a Favaro Veneto, e ancora, cambiando i toni, è la mostra del cinema di Venezia che da ieri è entrata di fatto nel vivo. Ieri sera il Leone alla carriera a Catherine Deneuve, e quindi insomma da questo punto di vista si ritorna in grande stile in Laguna. Ovviamente tutti i temi che vi racconteremo questa sera a partire dalle 18:30 con l'edizione regionale dei nostri telegiornali alle 19 Venezia, 19:30 Treviso con Belluno. Ringrazio dalla regia Alessandro Granziera e Renato Capoia. Ringrazio tutti voi ovviamente per la cortese attenzione. Buon pomeriggio.